Buongiorno a tutti, benvenuti a Sveglia Trieste, buon martedì a tutti voi. Alessandro Tronchin di Italia Viva e Chiara Puntar, candidata a sindaco del comune di Sgonico per il centrodestra, saranno gli ospiti di questa mattina, quindi come sempre se volete dialogare con loro potete farlo attraverso il telefono oppure la mail, così come per fare le vostre consuete segnalazioni alla nostra trasmissione. Andiamo subito a vedere le previsioni del tempo con il sito dell'Osmeralpa regionale, poi inizieremo la nostra rassegna stampa. Allora, la situazione generale oggi martedì permarrà aria umida nei bassi strati, mentre giungeranno correnti più secche in quota. Mercoledì si avvicinerà da ovest una depressione che attiverà un flusso di correnti da sud umide e miti. Quindi per oggi martedì 14 maggio cielo in genere nuvoloso, anche coperto sulla zona montana occidentale. Piogge deboli più probabili su pianura e costa nella notte e nel pomeriggio, anche a carattere di rovescio, specie sui monti. Questa è la situazione per la giornata di oggi, mentre per domani, mercoledì 15 maggio, cielo prevalentemente coperto ma con possibili schiarite sulla costa. Al mattino sulla zona montana possibili deboli piogge, dal pomeriggio piogge in genere moderate, più abbondanti sul settore occidentale. Le piogge potrebbero risultare a carattere di rovescio, anche temporalesco. Giovedì 16 maggio, previsione ancora incerta, cielo da nuvoloso a coperto, piogge intense tra l'alta pianura e le prealpi, abbondanti sulle altre zone, probabili temporali sparsi. Questo è il quadro meteo offertoci dall'Osmeralpa regionale. Allora andiamo a vedere le notizie sui quotidiani in edicola quest'oggi, a cominciare dalla prima pagina del Piccolo di Trieste, come facciamo di consueto, che titola in entrambe le edizioni, a dire il vero, più stranieri in regione, nessun calo della popolazione grazie all'arrivo degli immigrati. Scende anche il tasso di mortalità. Demografia, il report Istat sul Friuli Venezia Giulia. Quindi se non fosse stato per l'arrivo degli stranieri, il bilancio demografico del Friuli Venezia Giulia sarebbe stato in passivo di circa 6.000 unità. Nel 2022 rispetto all'anno precedente sono stati censiti 8.599 cittadini italiani in meno e 8.857 stranieri ingressi, scusate, in più, di cui appunto, allora circa 8.600 in più ingressi, di cui 5.857 stranieri. Questi i numeri. Il sociologo Gui dice fondamentale dare incentivi ai giovani per migliorare il trend demografico, evidentemente. I problemi, le amarezze e la solidarietà, viaggio nel quadrilatero, a Melara tra tetti e vetri rotti, basterebbe la manutenzione. Questo è l'articolo. Melara è difficile da capire, Melara bisogna viverci, lo dice Daniela, lo dicono altri residenti, noi non abbiamo bisogno di compassione, ci stiamo bene, basterebbe un po' di manutenzione. È un servizio che abbiamo realizzato anche noi diverse volte, insomma andando a vedere la realtà proprio del quadrilatero di Melara. Poi ancora Maxi Rissa in centro, ferito grave un giovane, una ventina di persone coinvolte in Borgo Teresiano. Andremo a vedere e rivedere anche questo poi nei nostri servizi. Per la banda dei Rolex 7 condanne, il capo però resta latitante. Abbiamo parlato anche di questo nel nostro telegiornale ieri. Poi Despar dà l'addio a Piazza Unità e sbarca in Cavana, una notizia che sicuramente interessa tante persone. Poi ancora PAN fa rinascere l'industria europea, von der Leyen a Roma e gelo con Forza Italia e autostrade intesa sul dopo Fava. Alcuni dei titoli nelle pagine poi interne li andremo a evidenziare. E poi politica e giustizia, Spinelli al GIP, ho detto tutto, il figlio papà fatto da solo, l'inchiesta delle tangenti a Genova. Il decreto super bonus, si tratta sul rinvio di retroattività e sugar tax, ancora scontro all'interno del governo. Poi ancora la storia, Rocco e il Paron riapre bottega, andremo a vedere anche questo, ma andiamo a vedere ora la prima pagina del quotidiano del Piccolo dell'edizione di Gorizia e Monfalcone, stessi titoli generali, però qui vediamo
che c'è l'approfondimento ancora sulla situazione di Gorizia, negozi da rinnovare a Gorizia, richieste record per 2,7 milioni, lo possiamo vedere qui, poi ancora l'infortunio sulla nave, l'indagine a un bivio, fascicolo contro ignoti ma verso l'individuazione di indagati. Anche l'OGS sbarca in laguna a Grado, la sede in un'ex caserma di Porto Buso. Andiamo a vedere altri quotidiani in edicola quest'oggi, dopo aver visto proprio le previsioni del tempo dell'ARPA, scusate, Ausmer regionale, il Corriere della Sera. Allora, gli indagati scaricano Toti, questo è il titolo relativo proprio al caso Liguria. Sentito dal GIP anche il figlio dell'imprenditore, papà tirato per la giacchetta, la truffa sulle mascherine, Spinelli preso in giro dal governatore, ho finanziato tutti i partiti. Poi dalla soubretta alla barista, le donne dei soggiorni chic, i regali, gli hotel, le fatture, uno degli approfondimenti su questo caso di cui si parla molto in questo momento. Ancora i cantieri e il rischio di stallo, il tema delle dimissioni, gli alleati, la gestione della regione, insomma davvero un putiferio questo caso Liguria. Poi ancora Giorgetti avverte i soldi sono finiti o io ho il super bonus, avanti sulla sugar tax, il ministro tira dritto ma c'è ancora dell'opposizione interna, diciamo così. Escort a 16 anni, una madre svela il giro a Bari, gli arresti, i clienti bene. Una brutta vicenda, così com'è terribile quella della donna di Alessia Pifferi, 38 anni, condannata all'ergastolo, lasciò morire la figlia di stenti, la piccola aveva 18 mesi, la sorella dice deve pagare. Andiamo a vedere altri quotidiani, dopo il Corriere vediamo Repubblica, la diga è per Spinelli, la Tangentopoli Ligure, così Toti in un'intercettazione parla dell'appalto PNRR più ricco d'Italia, noi la finanziamo in ogni modo, diceva. Ombre sul recovery, la Lega teme la bufera, Meloni lotta alla corruzione. Poi ancora Segre, mi minacciano ma non ho paura, il Salone di Torino aggredito Massini. Emergenza antisemitismo, e qui vediamo una scritta che si riferisce proprio a questo fenomeno. Ascesa dei Patrushev per blindare Vladimir Putin al Cremlino e l'approfondimento per quanto riguarda la situazione a Mosca. Vediamo il Sole 24 Ore, super bonus, niente deroghe alla stretta, spunta la mini proroga sulla sugar tax. Questo è invece il focus del giornale, del quotidiano economico. Vediamo anche in centropagina la foto di Paola Cortellesi, cinema e audiovisivo, ecco le nuove regole sul tax credit, si usa appunto la foto di un film di grande successo, quello appunto di Paola Cortellesi, c'è ancora domani. Wall Street fa i conti con i consumi deboli delle famiglie degli USA, degli Stati Uniti, un fenomeno che probabilmente poi arriverà anche da noi come spesso accade. Allora andiamo a vedere altri quotidiani, La Stampa, allarme Segre, odio antisemita, il Viminale dopo il 7 ottobre, triplicate le minacce, le tensioni maggiori a Torino, Roma e Napoli, preoccupazione per le proteste nelle università, gli studenti ebrei, andare a studiare è diventato più difficile, ma io non ho paura, sono persone malate, dice Liliana Segre. Il commento e la destra si rassegnò al potere del libro. Perché von der Leyen si allontana da Meloni, il retroscena per quanto riguarda la politica internazionale, poi la Gol terapia, così i ragazzi del Regina Margherita riescono a battere il tumore. Ora Putin cambia il clan per allungare la guerra, questa è la lettura, appunto ci viene spiegata la mossa di Putin. Landini, le tangenti, fenomeno nazionale,
giornale e si approfondisce anche qui l'inchiesta di Genova, gli Spinelli dai PM inguaiano Toti, il faro della procura sulla gara per la diga. Andiamo a vedere Libero, il trappolone di Genova, così titola Libero, avvoltoi sulla lanterna, ogni giorno una nuova accusa, così magistrati e stampa stanno provando a far saltare il banco in Liguria e ora si punta al capoluogo. Poi ancora convertita la chiesa di San Salvatore, questo è l'Islam moderato, ora questa è una moschea ordine di Erdogan. Vediamo ancora il Domani, la cassaforte di Toti per Bucci e Rixi, ecco il triangolo del potere ligure, Spinelli ascoltato in tribunale, dall'ANAS gli armatori, il tifo delle cricche per Salvini, finanziamenti ricevuti dai comitati del governatore usati per sostenere anche altri politici di centrodestra, 2 milioni di euro incassati fino al 2022, donazioni anche al viceministro leghista e all'assessore ai rifiuti. E poi anche qui cosa c'è dietro alla nuova difesa di Putin, intervista alla premio Nobel Oleksandra Matvichuk, il Papa venga in Ucraina, dice. Ancora vediamo altri quotidiani, Fatto Quotidiano, Spinelli inguaia Toti, al GIP ho detto tutto, Genova per loro, l'imprenditore conferma le promesse del presidente. 35 anni di mazzette, il RAS del Porto iniziò a pagare i politici nell'89, qui vediamo ancora la foto di Giovanni Toti che incontra appunto Spinelli. Allora ancora trovati altri abusi a Villa Sant'Anché, il blitz dei vigili urbani con il drone. Vediamo ancora Meloni e Schlein in TV, così Vespa bypassa le regole, quindi no all'Agicom. Movimento 5 Stelle parla Scarpinato, il caso Liguria insegna siamo in cleptocrazia. Ancora il Giornale, cronista del Giornale condannato al carcere, questo è il caso invece che viene portato in prima pagina. 8 mesi e 6.500 euro di multa al nostro collaboratore Pasquale Napolitano per un articolo di cronaca di 12 righe, un orrore giuridico, ritiene Alessandro Sallusti che scrive un articolo molto duro su questa vicenda. Toti, noi finanziavamo tutti, Spinelli ai magistrati, ho agito per interesse comune, l'inchiesta Genova e adesso la Meloni teme l'effetto paralisi sulle grandi opere del PNRR. Ancora aggressione a Iovino, rissa, percosse e lesioni, ora anche Fedez è indagato. Queste le principali notizie, ma torniamo sul piccolo di Trieste in questa edizione per vedere l'approfondimento proprio sulla maxi rissa in centro, l'abbiamo visto prima appunto sulla prima pagina del quotidiano, pochi centimetri avremmo raccontato un'altra storia, scrive Giampaolo Sarti, quella di un omicidio, poteva andare peggio, decisamente peggio, la rissa tra una ventina di stranieri di domenica pomeriggio finita a coltellate ed è l'ennesimo episodio, l'ultimo di una lunga serie, ormai si è perso il conto, è successo intorno alle 18:20 in pieno centro. Anche noi abbiamo realizzato un servizio su questa rissa di cui sono spuntate anche proprio le immagini, allora rivediamolo insieme. 10, forse addirittura 15 giovani stranieri, mani addosso e coltelli a serramanico estratti dalle tasche. Un parapiglia che ha lasciato senza parole i passanti, molti dei quali se la sono data a gambe. Poi l'arrivo delle volanti della questura, sirene spiegate e il fuggi generale. E reso conto dell'ennesima rissa fra giovani stranieri a Trieste, l'ennesimo episodio violento avvenuto stavolta nel tardo pomeriggio di domenica 13 maggio. Teatro dell'episodio il marciapiede all'angolo fra via Trento e via Geppa, con i protagonisti della zuffa che sono finiti anche più volte in strada tra uno spintone e un pugno, con l'evidente pericolo di essere investiti. Sul posto sono arrivati anche i sanitari del 118 che in un primo momento non hanno trovato nessuno da assistere nonostante le evidenti tracce di sangue sull'asfalto. Poco dopo sono stati deviati nella vicina via Flavio Gioia, dove è stato trovato ormai senza forze e con gli indumenti zuppi di sangue un 17enne pakistano che aveva appena subito una coltellata sotto l'ascella, un punto sensibile che in caso di fendente
ascendente profondo rischia di poter interessare i polmoni. Il giovane, ospite di una struttura di accoglienza per minori a Gorizia, è stato trasferito in codice giallo all'ospedale di Cattinara. La sua testimonianza è risultata cruciale per ricostruire l'accaduto. Il ragazzo sostiene di essere stato preso di mira da connazionali, al momento però nessuno di questi è stato rintracciato. La zona era stata teatro di altri episodi analoghi, fra cui un'aggressione a colpi di catena. Al momento il movente dell'episodio violento non è chiaro. E un altro episodio ci riporta sempre il Piccolo, giovane picchiato e rapinato dal branco anche in via Raffineria nel rione di Barriera Vecchia, sempre molto all'attenzione naturalmente delle forze di polizia e delle forze dell'ordine. Alla lunga lista di rapine, risse, pestaggi, accoltellamenti si aggiunge ora anche l'aggressione avvenuta domenica sera in via Raffineria a un passo da piazza Garibaldi, quindi in Barriera. La vittima è un 29enne di origine cubana. L'episodio è stato confermato dalla questura che sta ora indagando. Il giovane è stato accerchiato da una dozzina di altri stranieri, picchiato e derubato. I rapinatori sono poi scappati via facendo perdere le proprie tracce. Questo è l'altro episodio accaduto sempre domenica in città, ma quello più grave l'abbiamo già sentito dalle parole di Marco Stabile. Andiamo a vedere altre notizie, sempre sul Piccolo. Despar dà l'addio a Piazza Unità e sbarca in Cavana con un altro negozio, firmato il contratto fra il gruppo e la famiglia De Morpurgo. Dal prossimo anno il punto vendita nella sede dell'ex Unicredit. Questa è la notizia, insomma, che cambia un po' la geografia delle attività commerciali in pieno centro. Il restyling di Palazzo Pitteri, stanze di lusso e sale congressi. Al piano terra resiste solo il market, il corso, la riqualificazione. Qui vediamo il punto vendita appunto al piano terra di Palazzo Pitteri, proprio sulla piazza Unità. Banda dei Rolex, 7 condanne e un latitante. Le pene complessive per le rapine e le violenze raggiungono i 36 anni di carcere, ma il capo è riuscito a fuggire all'estero. Qui vediamo nelle indagini della squadra mobile anche il tentato omicidio di Rupin Piccolo, lo ricorderete, dell'imprenditore Fabio Galgaro. Allora, rivediamo insieme il nostro servizio. Condannati 7 membri su 8 della banda dei Rolex. La pena più pesante, 9 anni e 6 mesi, a Letizia Laimo, residente a Trieste e considerata la basista del gruppo. 8 anni al 39enne albanese Agron Doci, che sarà espulso dall'Italia al termine della pena. 7 anni e 4 mesi al 38enne italiano residente in Svizzera Eugenio Spina. Sono i 3 imputati che hanno chiesto il rito abbreviato. Hanno patteggiato il 20enne svizzero Bion Elshani, 3 anni e 2 mesi, i 2 fratelli Marlin e David Kalai, 2 anni e 4 mesi, e il 23enne Clevis Luscia, 3 anni e 2 mesi. Questa è la decisione del GUP Alessio Tassan nell'udienza di oggi. Ancora latitante invece l'albanese Christian Lumai, considerato il capo della banda ed ex compagno della 37enne Alaimo. La banda di rapinatori con le sue incursioni, come precisa una nota della procura, ha imperversato nella provincia di Trieste dal febbraio del 2022 al gennaio 2023, quando ci fu l'episodio più eclatante. L'agguato del 66enne Fabio Galgaro nella sua abitazione di Rupin Piccolo. L'imprenditore era stato raggiunto da un proiettile esploso dalla pistola di uno dei rapinatori pur di sottrarre al malcapitato il prezioso orologio. Per pochi centimetri il colpo non risultò fatale. I membri della banda intimidivano, minacciavano e picchiavano le loro vittime per farsi consegnare denaro e Rolex. Nello specifico la triestina Letizia Laimo è stata condannata per concorso in tentato omicidio, 6 rapine di cui 2 con lesioni gravi, una tentata rapina e simulazione di reato. I fratelli Kalai erano imputati di concorso in tentata rapina, Clevis Luscia e Bion Elshani di concorso in rapina, Agron Doci doveva rispondere di concorso in 2 rapine e in una tentata, Eugenio Spina di concorso in 2 rapine con lesioni gravi. Il latitante Christian Lumai è accusato di un tentato omicidio, 8 rapine, di cui 2 con lesioni gravi e 2 tentativi di rapina. Nell'udienza di oggi sono stati anche stabiliti i risarcimenti delle vittime con provvisionali variabili dai 5.000 ai 50.000 euro in base anche al valore degli orologi rubati. I risarcimenti finali verranno stabiliti con una causa civile. Ora ci colleghiamo con la sala operativa della Polizia Locale per vedere qual è la situazione del traffico in città. Lo facciamo al telefono con il commissario Fulvio De Grassi. Buongiorno.
Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori, scusatemi. Buongiorno, allora le chiedo subito qual è la situazione in questo momento, se ci sono notizie insomma anche dalla notte e poi se ci sono delle segnalazioni. Allora, per quanto riguarda la notte appena trascorsa, abbiamo rilevato come pattuglie notturne nostre, serali, diciamo, solamente un incidente solo danni, poi interventi di routine, di soliti controlli o altri diciamo, impegni di istituto. Per quanto riguarda la giornata odierna, da quanto posso vedere dalle telecamere, il traffico è tranquillo, non abbiamo interventi in atto, le pattuglie di stagione stanno iniziando, per il momento è tutto tranquillo, anche il tempo sembra sia un po' benevolo, non piove e questo è già tanto. Per quanto riguarda appuntamenti o d'altro, abbiamo in nota taglio di alberi in località Contovello, subito prima dei tornanti adducenti all'abitato. Ci sarà un senso unico alternato con Movieri, perciò potrebbero esserci dei rallentamenti per chi percorre quelle arterie, ripeto, Contovello venendo su da strada del Friuli. Questa sera gioca la Triestina e dovrebbe giocare mi sembra alle 21. Ci sono dei divieti solamente in piazzale Azzurri d'Italia, solita zona di ingresso alle tribune. Abbiamo anche nota dall'ANAS dei lavori sulla grande viabilità triestina, è chiusa in direzione Trieste, è chiusa la rampa d'ingresso dei licenziamenti di VRR per i lavori di asfaltatura, per altri lavori è chiusa anche la rampa, anzi non è chiusa ma ci sono dei lavori sulla rampa d'ingresso in direzione Trieste di via dei Frigessi. Per il resto, ripeto, non abbiamo altri interventi in atto, vi restituirei la linea. Benissimo, allora grazie, buona giornata e buon lavoro sia a lei che ai suoi colleghi. Grazie altrettanto a tutti. Grazie, noi andiamo avanti e leggiamo un po' il giornale, il quotidiano il Corriere della Sera per le notizie di carattere nazionale. Spinelli preso in giro da Toti, miei finanziamenti a tutti i partiti, l'imprenditore al GIP, contributi anche alla Bonino, i soldi a Signorini era in difficoltà. Ancora sempre su questo caso Liguria, il fascicolo per truffa durante il Covid, con le mascherine facciamo briscola, le intercettazioni di uomini vicini ai clan dei Riesini. Poi ancora andiamo avanti, sempre sul Corriere della Sera, anche altri aspetti insomma, della maxi inchiesta, le massaggiatrici, la soubrette, l'amica, i racconti ai PM dei weekend scintillanti, nomine, veleni e sospetti reciproci nella corrente portuale del PD, l'imprenditore Vianello indagato, il partito Noi Mai Condizionati, Mauro Vianello appunto vicino al PD, presidente della Santa Barbara, impresa specializzata nei servizi di prevenzione antincendio del porto. La maggioranza sulle dimissioni, attendiamo l'interrogatorio, anche la Lega inizia a cedere, non si può andare avanti così 2 anni, il rischio blocco dei cantieri, si tratta appunto delle dimissioni o meno del presidente della Liguria. Il fondatore 5 Stelle, la strategia del silenzio del grillo politico per favorire la tournée, il garante evita il caso Toti, ora fa il padre nobile, così il fondatore poi dei 5 Stelle. Andiamo avanti, super bonus e sugar tax, il governo sul filo di lana cerca il compromesso. Oggi in commissione al Senato 5 subemendamenti di Forza Italia. Questo si sta preparando per i lavori di oggi in Parlamento. La linea dura di Giorgetti, i soldi sono finiti, è ora di fermare il debito, o si fa così o io lascio, dice il ministro. Servono risorse, le trovino dai fondi dei ministeri. Ancora Mosca avanza e qui siamo agli esteri, presi 7 villaggi, Kiev rimuove il comandante. A Kharkiv persi oltre 100 km quadrati e l'Estonia valuta di mandare truppe, quindi ancora la guerra in primo piano e i passaggi sempre più preoccupanti. La strana missione della First Lady a Belgrado di Olena Zelenska, poi ancora vediamo sempre sul Corriere della Sera ancora gli approfondimenti appunto sulla guerra, soldati, armi, trincee, quali sono i problemi dell'esercito di Zelensky, Putin aumenta i raid, difficile intercettare droni e missili. Andiamo ancora avanti, si parla dell'antisemitismo, era un po' su tutti i giornali,
mondiali, Liliana Segre al memoriale della Shoah, ondata da odio antisemita, io non ho paura. E poi ancora Israele, Netanyahu contestato nel giorno del ricordo dei caduti, scontri in piazza, Erdogan, 1000 membri di Hamas ricoverati in Turchia. Andiamo ancora avanti, il testimone Cohen, così Trump mi disse di pagare Daniels. L'ex legale di Donald al processo di New York temeva che molte donne si facessero avanti, insomma un passaggio del processo che sta interessando, coinvolgendo l'ex presidente e candidato a essere presidente futuro degli Stati Uniti. Everest, i 2 record sulla cima del mondo, 29 salite per uno Sherpa, 18 per un inglese, primatisti mondiali. Questa è la storia che troviamo oggi sul Corriere della Sera, dove anche troviamo quest'altra notizia, il caso troppi abusi, donne in fuga dall'esercito in Giappone. Il tour di von der Leyen a Roma, i rapporti incerti con Forza Italia, gli eventi paralleli della Presidente e del partito, Ronzulli l'attacca, un cavallo zoppo. Questi movimenti in vista delle europee, qui vediamo una foto, conviene a Meloni, Elli può sparigliare, sondaggisti e confronto da Vespa, si parla appunto del confronto televisivo, le previsioni sul match tra le due leader da parte di alcuni sondaggisti del nostro paese. Conte, sgambetto a Schlein, una legge sulla incandidabilità, no alle corse inganno alle europee e punta al ricorso sul duello in TV, ritiene insomma che non sia giusto questo duello diretto tra le due leader dei due schieramenti principali. Berlinguer, tomba sfregiata, solidarietà bipartisan, la figlia dice Vigliacchi. Ancora sempre sul Corriere della Sera, Salvini o 10 nomi per il Veneto, l'irritazione del governatore Zaia, il leader e l'addio al terzo mandato per Zaia, su questo non ci segue nessuno. E poi ancora le parole di Vannacci, lettera aperta dopo la querela, orgogliosi di Egonu. Vediamo ancora, andiamo avanti sempre sul Corriere, il caso di cronaca terribile, lasciò morire la figlia di fame e di sete condannata all'ergastolo. Milano, Alessia Pifferi ritenuta capace di intendere, la madre appunto condannata all'ergastolo per aver fatto morire la figlia Diana. I festini, gli hotel, i ricatti, escort a 16 anni, 8 arrestati, Bari, botte a una delle 3 ragazzine che voleva smettere, i PM, i social come un mercato, è stato scoperchiato insomma un traffico davvero terribile con giovanissime. Sul telefonino le foto con il figlio del boss, i sospetti della mamma, un'altra donna invece è stata pagata per tacere. Andiamo a vedere ancora sul piccolo, il piccolo di Trieste, invece torniamo nella nostra città per vedere ancora il caso dei consultori dimezzati, domani sciopero e presidio. Il personale dei 2 consultori familiari di Roiano e Valmaura si asterrà dal lavoro per l'intera giornata di domani, mercoledì. Le rassicurazioni del direttore dell'azienda sanitaria Antonio Poggiana in merito allo stato della riorganizzazione non convincono i sindacati CGIL e FIALS, che pertanto rinnovano la protesta e chiamano in parallelo allo sciopero di 24 ore anche un presidio in campo San Giacomo, sempre per domani dalle 10 alle 12. Allora rivediamo insieme anche il nostro servizio dopo la presentazione ieri dello sciopero. Problemi organizzativi, spazi carenti e orari non in linea con la domanda dell'utenza sono solo alcuni dei punti critici messi in evidenza dal personale dei consultori familiari di Trieste dopo l'accorpamento voluto dalla SUGI più di 3 mesi fa. Personale che incrocerà le braccia mercoledì 15 maggio per l'intera giornata per lo sciopero proclamato da CGIL e FIALS, che sarà accompagnato da un presidio dalle 10 alle 12 in campo San Giacomo. Perché l'azienda non vuole ascoltare le loro segnalazioni
in quanto il servizio non ha un orario di copertura adeguato al pubblico. Hanno detto più volte che le 12 ore non sono utili all'assistenza perché tolgono la presenza di operatori fondamentali la mattina che non possono dare servizio adeguato nella sera. Hanno documentato le agende cartacee. Dopodiché gli spazi sono stati ulteriormente ridotti, già nell'accorpamento sono stati ridotti gli spazi, le operatrici segnalano che ci saranno delle ristrutturazioni all'interno di Valmaura. Nelle ultime 3 assemblee il personale dei 2 consultori rimasti, Roiano e Valmaura, ha lamentato diversi problemi che vanno dalla mancanza di ginecologi per attuare il nuovo servizio per le maternità a basso rischio all'ampliamento dell'orario alla sera che toglie di fatto personale negli orari più frequentati e in qualche caso sovraffollati, mentre, hanno spiegato i sindacalisti FIAS e CGIL, dalle 18 alle 20 i servizi non sono aperti al pubblico. Testimonianze di donne, di mamme che hanno avuto dei disagi che sono stati creati proprio da questo tipo di organizzazione attuale. Noi abbiamo sentito gli operatori 3 volte in assemblea e la gran parte, se non quasi tutti, hanno denunciato delle criticità che noi in qualche modo vorremmo che la direzione si prenda atto e che porti delle modifiche a questo nuovo sistema. Sicuramente è tutto migliorabile, ma se si continua a dire che così funziona non andremo da nessuna parte. Allora, ora ci dobbiamo fermare per una breve pausa pubblicitaria, ci rivediamo subito dopo ancora con la nostra rassegna stampa e i nostri servizi. A fra poco. Bentornati in diretta a Sveglia Trieste. Allora andiamo subito a rivedere le notizie sui quotidiani, a cominciare dal piccolo di Trieste con le notizie del mondo industriale della nostra zona. La crisi Tirso alla svolta finale, cedere in Cina e salvare il sito. Un'esposizione con i fornitori di elettricità e stipendi pagati a singhiozzo da mesi. La proprietà tratta la vendita di uno stabilimento all'estero per dare fiato a Muggia, le difficoltà della fabbrica tessile. Qui vediamo l'ingresso proprio della Tirso di Muggia, appartenente al gruppo veneto del tessile Filman Made. Un'esposizione con i fornitori di energia elettrica da oltre 3 milioni e stipendi che dall'inizio dell'anno sono pagati in 2 tranche per la scarsa liquidità. La crisi Tirso si trascina dal post pandemia, è entrata nella sua fase più delicata. La proprietà sta facendo il possibile per salvare lo stabilimento, ma le soluzioni sono dolorose. Cedere un impianto in Cina per reperire nuove risorse o attivare un'operazione di leasing sui muri della fabbrica di Muggia. Ieri si è tenuto un tavolo di confronto tra il gruppo, testa a Treviso e sedi in varie parti del mondo, e i sindacati. In ballo ci sono 180 dipendenti, in maggioranza donne, filatrici, operai in torcitura con un'età media superiore ai 50 anni, dunque di difficile ricollocazione su un mercato locale dove non ci sono altre attività tessili come la Tirso, che a Muggia produce fibre performanti e resistenti a prodotti chimici, fuoco, elettricità e lame, impiegate dalle tende da sole alle uniformi dei pompieri. Questa è la situazione della Tirso, quindi attenzione a questa nuova possibile situazione di crisi. Vediamo anche la festa per Zeno, i portuali salutano il loro presidente, Brindisi e la Marittima con D'Agostino per l'addio al numero 1 dell'autorità. Nell'agenda del presidente Zeno D'Agostino non mancano i brindisi di saluto in queste 2 settimane abbondanti che lo separano dalla fine dei 9 anni trascorsi a Trieste, ma c'è da scommettere che fra i tanti momenti di commiato quello con i lavoratori è il più atteso dal numero 1 dell'autority. Qui vediamo appunto Zeno D'Agostino. Mariani dell'Alpt ha garantito grandi risultati, rispetto e dignità ai lavoratori. Questo è il riconoscimento al presidente uscente. Lungomare di Barcola, avviati i lavori di ripristino, la gettata di cemento, iniziati ieri i lavori di ripristino del lungomare Benedetto Croce a Barcola, che era stato pesantemente danneggiato dalle mareggiate dello scorso autunno. L'intervento, sottolineato da Di Piazza, richiede un investimento di 400.000 euro. Stamane alle 10 saranno invece inaugurati in pineta i giochi finanziati dalla Fondazione
CR Trieste. Anche noi siamo andati ieri proprio in quella zona con l'assessore competente Michele Babbuder, allora rivediamo insieme il nostro servizio. In alcuni tratti sono ovviamente stati ripristinati anche i cubetti in porfido perché erano i più vicini al mare, e con questa ultima fase si provvederà con la rimessa in pristino dei cubetti in porfido superficiali. Partita questa mattina l'ultima fase della ripavimentazione del lungomare Benedetto Croce, un luogo di Barcola preso d'assalto ogni estate. Continua la corsa contro il tempo per dare ai triestini la possibilità di vivere la stagione balneare al meglio. Da oggi, peraltro una ditta anche locale del territorio della nostra ex provincia provvederà a fare le opere di completamento. Tra settembre e ottobre provvederemo anche proprio in questi punti che sono stati più danneggiati a rinforzare le opere di scogliera, ovviamente a mare. Quindi quando ci si potrà distendere coprendo completamente la passeggiata? In alcuni spezzoni ovviamente i triestini hanno già potuto usufruire e utilizzare le aree del lungomare, lo faranno anche durante l'estate e saranno delimitate unicamente le aree sulle quali si provvederà all'opera di ripascimento, insomma di riposizionamento dei cubetti in porfido. Ho preferito, e me ne assumo tutte le responsabilità, una soluzione definitiva piuttosto che soluzioni temporanee. Infine una risposta sugli spazi usufruibili da bus e pullman al bivio di Miramare. Proprio il tratto che porta al castello era stato pesantemente danneggiato dalle mareggiate. Noi abbiamo istituito come comune uno spazio di circa 4-5 posti bus in prossimità del bivio. C'è la scomodità di fare qualche metro in più, ovviamente per le persone che hanno una certa difficoltà motoria non posso nascondere che possa incidere anche fare 300 metri in più. Ciò non toglie però che come comune ci siamo fatti parte attiva anche nei confronti della regione di Trenitalia. Dal periodo estivo ci sarà un maggiore numero di treni che si fermerà alla stazione di Miramare, quindi poter usufruire anche dell'ingresso da via Beirut, e c'è un lavoro che va fatto di squadra, quindi a partire dal castello di Miramare, dalle guide che organizzano i tour ovviamente, da chi predispone e offre dei tour presso il castello, ci deve essere anche la ferma consapevolezza che è bene non utilizzare l'autobus per recarsi in quelle zone. Allora, torniamo a leggere il giornale con questo reportage in quel di Melara. Vivere a Melara tra tetti e vetri rotti, non compatite, ci serve solo più attenzione. Tra amarezza e solidarietà c'è chi all'inizio proprio non voleva abitarci, ma adesso si impegna, riqualificazione promessa e mai realizzata, dicono alcuni residenti. Davide Calabrese, attore e cantante degli Oblivion, cresciuto nel Cubone. Ai miei tempi il quartiere era più calmo, ma non per questo meno vivo. La mia carriera iniziata da quel palco in cemento tra tute colorate e libertà. Qui vediamo appunto il giovanissimo Davide Calabrese, da adolescente a Melara e oggi attore della compagnia degli Oblivion. Dalla macelleria all'angolo di Rocco rivive la storica bottega del Paron. L'imprenditore Settimo, fondatore di Edil Group, con un'enoteca recupera l'immobile tra le vie Tarabocchia e Slata per, vediamo qui la realizzazione nuova, appunto il recupero di questo negozio. Granchio blu, così alieno e invasivo, e può arrivare una seconda ondata, il convegno al Museo di Storia Naturale per approfondire proprio la questione del granchio blu. Si è svolto ieri pomeriggio nella sede del museo in via Tomins. Per quanto riguarda Muggia, il Carso e Duino Aurisina, il caso taglio della vegetazione a Duino, arriva la forestale, c'è l'esposto lungo la statale 14 vicino al bowling, e un gruppo di residenti si dice contrario ai lavori della proprietà storica dei 17. Il comune manda la polizia locale. Vediamo il sindaco Polidori: sulle Noghere dette tante falsità. Il candidato alle elezioni comunali 8-9 giugno Marchesic, il TLT, il cambio del medico senza appuntamento a Duino Aurisina. La SUGI comunica che oggi dalle 8 alle 11:45 gli ex assistiti
mariti del medico Luigi Grasso, in quiescenza dal 30 aprile, che non hanno ancora effettuato la scelta del nuovo medico, potranno recarsi senza appuntamento nella sede del distretto sanitario di Aurisina per effettuare la nuova iscrizione. Ancora alla Contrada, Collegio del Mondo Unito, sabato la festa dell'anno. Poi ancora andiamo invece a vedere l'edizione sempre del Piccolo ma di Gorizia Monfalcone, ma nella pagina regionale, il nodo delle partecipate, l'avvocato Monaco alla presidenza, intesa raggiunta in maggioranza sul successore di Fava appunto per le autostrade, un altro legale al vertice di uno studio milanese. Andiamo ancora sempre sulle notizie appunto del Piccolo, dell'attualità. C'è sempre verso le elezioni il rinascimento dell'industria per un'Europa più competitiva, l'intervista a Stefan Pan, l'appello alla politica del vicepresidente designato di Confindustria in vista del voto di giugno. Dobbiamo lavorare insieme per una strategia che metta al centro la crescita sostenibile, dice, era anche in prima pagina il richiamo a questo articolo. E poi in regione appello della CISL per accelerare sul ritorno delle province. In Friuli Venezia Giulia Della Ricca dice enti intermedi necessari. L'assessore Roberti sarà così con la riforma dello statuto. Lo abbiamo detto anche noi con un servizio ieri seguendo proprio questo convegno della CISL sull'autonomia del Friuli Venezia Giulia. Allora rivediamolo insieme. Da un lato la riforma del comparto unico si è rivelata molto positiva, dall'altra i comuni sono in grande stato di affaticamento nella gestione dell'ordinario ma anche dello straordinario, un esempio su tutti la gestione del PNRR. In un convegno dedicato all'autonomia del Friuli Venezia Giulia, la CISL ha sollecitato la Regione con un appello all'assessore regionale alle autonomie locali Pierpaolo Roberti, tra i relatori insieme ai segretari CISL Ignazio Ganga e Alberto Monticco, per avviare in tempi brevissimi una riflessione sull'opportunità di istituire un ente intermedio tra comuni e regione. Abbiamo voluto valorizzare quello che è stato fatto e quello che si può fare, l'innovazione che possiamo portare e portarla in modo particolare negli enti pubblici, nella pubblica amministrazione. C'è ancora molto da fare, in modo particolare per i comuni che sono più in sofferenza. Pensiamo che negli ultimi anni i comuni hanno perso più di 2000 dipendenti. Il sindacato si è anche concentrato sul fenomeno dell'allontanamento dei giovani dal lavoro negli enti pubblici, auspicando un'inversione di rotta. Come far percepire ai giovani una buona prospettiva di lavoro all'interno della pubblica amministrazione. Una pubblica amministrazione che non mette solo timbri, non fa solo passaggi di carte, ma ci sono diversi settori che possono valorizzare questi giovani che entrano attraverso i concorsi, ma vanno valorizzati anche tutti quelli che lavorano all'interno, perché molte volte si sentono penalizzati e non, valorizzati nelle loro competenze. Allora torniamo a leggere ancora il Piccolo, le pagine che sono dedicate a Istria, Quarnero e Dalmazia. Nuova marina di Fiume, la lunga attesa agli sgoccioli, fiducia per l'arrivo del permesso di costruire mancante, il progetto da 50 milioni coinvolge ACI Gitone e l'Ursen, inaugurazione del porticciolo prevista nel 2026. E poi c'è, dopo l'exploit sul palco dell'Eurovision Song Contest 2024 di Malmö, sia lui sia Angelina Mango saranno al Sea Star Festival a Umago, effetto Baby Lasagna in Svezia per trainare il turismo croato dopo il successo, appunto arrivato secondo se non ricordo male. La Presidente giura sulla Macedonia, tensione Skopje-Atene, l'insediamento di Davkova, omessa la specificazione del nord stabilita nel 2018 dopo una lunga diatriba, contrariate Grecia, Bulgaria
Bulgaria e Unione Europea, qualche tensione appunto da quelle parti. L'economia, Recruiting Day da 8 aziende della regione, 110 posti a Trieste. Appuntamento il 10 giugno, candidature online entro il 2. Fra le imprese interessate Acegas APS AMG, Generali e BAT, i servizi per il lavoro. Vediamo appunto la difficoltà a reperire sul mercato lavoratori spinge ancora una volta le aziende a private a allearsi con il pubblico. Si cercano 110 addetti in queste aziende anche di Trieste. Ci sono Acegas APS AMG, BAT, Ariete, CPI Eng, Generali, Iscopi, ITS, Ecologia e Monticolo e Foti. In ballo ci sono 110 posizioni, un numero notevole su questo territorio. Servono geologi, ingegneri, operai specializzati, disegnatori, responsabili della sicurezza, consulenti della digitalizzazione, responsabili di cantiere. Queste le figure più ricercate con questo nuovo Recruiting Day. Ancora nel 2025 la ripresa tedesca sosterrà l'economia del Friuli Venezia Giulia, dice il friulano Marzio Pividori, che è amministratore delegato della nuova fintech bancaria. Ancora andiamo avanti sul piccolo dell'edizione di Gorizia Monfalcone per vedere che a Gorizia sono esauriti i contributi per rinnovare i negozi, sono state presentate 66 domande, stanziati 500.000 euro e poi raddoppiati, ma le richieste sono per 2,7 milioni. L'iniziativa del Fondo Gorizia fa centro, superata ogni più rosea aspettativa proprio per rinnovare i negozi di Gorizia. Poi ancora la Tari e le spese fisse sono il nostro problema, dice la titolare di un bar goriziano, studiamo dei correttivi, l'invito. Ancora invece per quanto riguarda sempre le pagine locali del piccolo di Gorizia e Monfalcone, si va a Monfalcone proprio e si torna a parlare dell'infortunio di gennaio a Panzano nel cantiere. Dalla perizia novità sull'inchiesta. Intanto con la nave sulla riva si attende ancora l'ok per far ripartire almeno una delle due torri. Il fascicolo attualmente a carico di ignoti è destinato a contenere a breve uno o più nomi. Qui vediamo le immagini dell'incidente, l'infortunio del 19 gennaio dalla riva D sotto, qui vediamo la Main Shif Relax trasferita sulla banchina e Ashikul Islam, il ragazzo, il giovane operaio ferito in quella occasione. Poi ancora Monfalcone, capitale della scienza under 18, coinvolte 135 classi, giovedì il via all'ex pretura, scuole anche da Trieste, Cervignano e Udine. Tra i progetti si guarda a Go 2025. Torniamo sull'edizione triestina per la pagina sportiva. Triestina al Rocco, il primo round da non sprecare, il tecnico Bordin, il Benevento è di alto livello ma io non penso alla doppia sfida, dobbiamo fare noi la partita. Questa la sfida appunto scampata per un soffio l'eliminazione sabato scorso con la Giana. La Triestina da stasera alle 21 rimette le sue fiche sul tappeto della roulette dei playoff e ce ne parla anche Bernardo Gulotta, che realizza invece la partita appunto con Giana Erminio. Vediamo. C'è da dire che guardare la Triestina non è adatto ai deboli di cuore. Prima il gol della Giana Erminio all'83esimo su un calcio di rigore giustamente assegnato e realizzato da Maguette Foll. Poi il pareggio 3 minuti dopo di Alessandro Malomo da calcio d'angolo e i 100 metri di corsa per andare a esultare sotto la curva Furlan. Infine il gol non gol su mischia furibonda in area giuliana, con la giocata di Perna che sembri superare la linea nonostante l'intervento super di Agostino. Il VAR però rispetto alle immagini non perfettamente chiare a disposizione per l'analisi non convalida la rete, graziando così l'Unione che a stretto giro potrà esultare per il passaggio del turno. Così raccontata la partita sembra essere stata piuttosto interessante e intensa, tutt'altro invece, almeno nel secondo tempo quando la Triestina ha abbassato molto il proprio baricentro, consentendo agli avversari di avanzare sempre oltre la metà campo per cercare la via
via del gol, con i giuliani che si sono difesi per mantenere il risultato in parità, sapendo di poter contare su 2 risultati per passare il turno. Una strategia che però contro il Benevento, la squadra uscita dal sorteggio e prossima avversaria dell'Unione, non potrà funzionare in primis perché l'avversario è decisamente diverso, in secondo luogo perché il passaggio del turno sarà deciso su doppio confronto e domani l'Unione dovrà cercare di fare risultato in casa per potersela giocare poi in Campania. Tornando alla partita contro la Giana, sono state poche a conti fatti le azioni interessanti, fatto salvo per gli ultimi 10 minuti di gioco. Nel primo tempo si evidenzia un tiro di Pavlev a seguito di un'incursione di Elazrak respinta dal portiere. Al 21esimo occasione di testa per Minesso su sponda aerea da calcio d'angolo con palla spedita fuori. Un tiro di Germano impegna Zacchi in un'uscita in tuffo con sfera fuori dallo specchio. Nella ripresa gol annullato agli ospiti per posizione di fuorigioco. Decisamente imprecisa la capocciata di Pavlev al 73esimo, quindi il fallo da rigore di Malomo assegnato dopo diversi minuti di check al VAR per verificare l'eventuale fuorigioco del passaggio precedente. Ribaltamento di fronte immediato però con Malomo che riscatta il fallo con un preziosissimo gol di testa che gli dà le energie per farsi tutto il campo per risultare sotto la curva dei tifosi alabardati. In pieno recupero l'assalto della Giana che sfiora l'impresa, sfiora però perché tecnologia e una buona dose di sfortuna fermano il play-off della squadra di Gorgonzola che, bisogna dirlo, esce a testa alta dal Rocco. La Triestina raggiunge l'obiettivo giocando così, per domani però bisognerà cambiare passo. È l'appuntamento di questa sera alle 21 appunto per la Triestina. Ancora il tempo per qualche notizia, le buone notizie, la sezione buone notizie del Corriere della Sera, l'impresa del bene, testimoni, la conduttrice televisiva e l'impegno per i diritti dell'universo femminile, Caterina Balivo, conciliare famiglia e carriera, le donne non sono aiutate, dice appunto la conduttrice. Poi ancora andiamo avanti sempre nelle buone notizie, Vietnam a Grate, tutta in bici sui pedali della solidarietà, questa è l'impresa, Matteo Gadda è l'impresa per la comunità socioassistenziale in cui vive la cugina Giada, 20 paesi in 9 mesi. Ancora Emiliano e Chiara, moto di vita a 300 all'ora con gli amputati, le folle gare dei Paralympic Riders e la Onlus diversamente disabili di Malagoli e Valentini, lui correva anche dopo aver perso la gamba, lei è ripartita dopo un incidente, ora organizzano GP sui grandi circuiti dal Mugello a Le Mans, il mito di Kempster e l'ammirazione di Rossi. Andiamo ancora avanti, la premiazione degli alfieri, Mattarella, la solidarietà è fonte di sicurezza collettiva, giovani e non profit, il futuro sono loro, va progettato insieme. Qui vediamo il discorso appunto del presidente Sergio Mattarella durante il suo intervento in collegamento dal Quirinale all'inaugurazione di Milano Civil Week. Ancora andiamo avanti sempre sul Corriere della Sera su buone notizie con Reach Out, la sanità è mobile e a portata di tutti. Ancora l'inchiesta lavoro se sei straniera non c'è, extra UE e donne discriminate 2 volte, il divario con gli uomini supera i 30 punti, i pregiudizi dello stereotipo badante, ISMU sottopagate, non siamo attrattivi, opportunità mancate per loro e per le aziende. Questa è l'analisi insomma abbastanza scoraggiante sul Corriere della Sera per quanto riguarda la situazione lavorativa delle donne. Torniamo sul Piccolo per questo approfondimento che c'era proprio in prima pagina come titolo principale proprio del Piccolo, un fatto demografico, un'analisi dei dati, residenti stabili grazie agli stranieri. Senza le migrazioni avremmo circa 6.000 abitanti in meno, cala il tasso di mortalità, l'età media sale a 48,3 anni. Se non fosse stato per l'arrivo degli stranieri il bilancio demografico sarebbe stato in passivo di circa 6.000 unità, l'abbiamo visto. Prima appunto in prima pagina, detto che la popolazione del Friuli Venezia Giulia è il 2% di quella italiana, il numero dei residenti aumenta di 660 unità nelle province di Pordenone, 135 in quella di Gorizia, le province di Udine e Trieste invece perdono rispettivamente 1066 e 128 abitanti, così l'Istat. Secondo l'Istat l'andamento dei movimenti migratori interni conferma l'attrattività della nostra
nostra regione. Quasi un terzo vive nelle città capoluogo, poco meno di un quarto nei comuni con meno di 5.000 abitanti. Vediamo ancora il sociologo Gui: l'arrivo di immigrati ci tiene in equilibrio, dice. L'esperto di dinamiche demografiche più propensi a fare figli, mentre gli italiani, ovviamente gli stranieri, mentre gli italiani sono sempre più longevi ma meno prolifici. Questo è il dato, insomma, analizzato dal sociologo. Dobbiamo dare aiuti concreti ai giovani, stimolare la natalità, così facendo ci sarà un futuro migliore anche per gli anziani, così dice ancora. Poi c'è ancora anche qui l'inchiesta, i nodi della politica, l'inchiesta di Genova, l'inchiesta della Liguria. Spinelli parla al GIP: ho detto tutto, il figlio lo scarica, ha fatto tutto lui. L'imprenditore si è difeso dicendo che i finanziamenti erano regolari. Il suo avvocato ha detto che si è sfogato. Così per quanto riguarda l'interrogatorio dell'imprenditore dirigente sportivo Aldo Spinelli. La maggioranza in stand-by, congelate le dimissioni di Toti, prima l'interrogatorio, così dicono i partiti della coalizione di centrodestra. Abbiamo visto anche l'arrivo di von der Leyen che sbarca a Roma, caos sull'agenda, il gelo con Forza Italia, la tappa nella capitale si rivela la più difficile con incontri solo a porte chiuse, ma Tajani dice tutto bene. La Presidente della Commissione UE. Per la vicepresidente del Senato Licia Ronzulli è ormai un cavallo zoppo, così l'ha definita. Un boomerang, radicalizzare lo scontro sulle moschee, Forza Italia in Friuli Venezia Giulia. La coordinatrice Savino interviene nel dibattito sul tema distanziando il partito dalle posizioni dei candidati del Carroccio, Vannacci e Cisint. Così scrive Giovanni Tomasin sul Piccolo. Forza Italia dei Friuli Venezia Giulia prende le distanze dalle uscite della Lega in materia di moschee e di religione. Saremo irremovibili nel punire chi delinque, ma no alla propaganda sulla religione, dice Savino. Le minacce alla senatrice Segre: ma non mi faccio spaventare, un'ondata spaventosa di antisemitismo, dice l'osservatorio OSCAD, denuncia dal 7 ottobre 345 episodi di violenza contro ebrei, tra questi 41 sono crimini motivati da pregiudizio e 112 incitano all'odio online. Allora ci dobbiamo fermare per una breve pausa pubblicitaria, a fra pochissimo. Bentornati in diretta a Sveglia Trieste, diamo subito il buongiorno a Alessandro Tronchin di Italia Viva. Bentornato nei nostri studi. Buongiorno a tutti. Grazie di essere qui. Allora parleremo con Alessandro Tronchin di tutti gli argomenti, insomma, che anche ci sottoporrete con le vostre mail, con le vostre telefonate, ma partirei dall'appuntamento con le europee, no? Perché ormai, insomma, siamo davvero quasi al traguardo, no? Manca poco. Direi di sì, anche perché la campagna è una campagna lampo, visto che le liste sono state chiuse a inizio maggio, si vota l'8 e il 9 giugno e quindi diciamo che ormai manca meno di un mese. Mettiamola così, ne discutevamo prima, fortunatamente per ora il tempo è anche brutto, quindi magari anche la gente nella disperazione di questo brutto tempo anche un po' ascolta i candidati. Speriamo che dopo l'8 e 9 giugno non ci sia troppo sole, altrimenti anche l'affluenza elettorale probabilmente non sarà delle migliori, ed è un po' un peccato perché queste elezioni sono elezioni molto importanti, lo stanno dicendo un pochino tutti. Noi di Italia Viva, che assieme a altre forze, il Partito Socialista Italiano, Più Europa, i Radicali, facciamo parte di questa lista di scopo Stati Uniti d'Europa, e cerchiamo di accendere ancora di più il focus su questo concetto. Diciamo, l'abbiamo già messo anche nel simbolo, quello che è il nostro programma, una maggiore integrazione europea. Tra l'altro il 17 venerdì alle 11 al City Bar Tegesteo ci sarà la presentazione ufficiale anche del capolista del Nord-Est, questa figura un po' particolare, potremmo dire Graham Watson, che è un cittadino scozzese naturalizzato italiano,
che quindi potrà portare anche la testimonianza di come si è vissuto in un paese che prima era Unione Europea, con tutti i suoi distinguo, ricordiamo che ovviamente la Gran Bretagna ad esempio non aveva l'euro, ma poi ne è uscita e diciamo che in questi anni abbiamo visto che non è stato esattamente rose e fiori, visto che quindi ogni tanto ritorna questo tema non più della Brexit che riguardava loro, ma magari dell'Italexit. Sì. È facile a parole dire usciamo, dopo torna alla prova dei fatti. Più riprese, esatto, no? Esatto. Soprattutto poi in concomitanza, proprio con l'appuntamento con il voto, con le urne, proprio per il rinnovo, no? degli organi che governano l'Europa. Stati Uniti d'Europa, quindi sì, è esattamente il contrario, no? Quello che diciamo che c'è chi in questa campagna ha messo nei suoi cartelloni anche legittimamente meno Europa più Italia. Forse sarebbe stato più corretto dire che meno Europa significa più Stati Uniti, significa più Cina, significa più India, cioè paesi molto più grandi di noi, molto più economicamente forti di noi, molto più popolosi di noi. Un paese di 60 milioni e poco più di abitanti, difficilmente da solo, in un contesto dove Cina e India da sola pesano per 3 miliardi, riesce a avere una sua capacità di autonomia, vuoi economica, vuoi militare, vuoi politica. Noi invece crediamo che l'Europa così com'è non va, l'ha dimostrato a tantissimi livelli, anche l'ultima volta che ho avuto la fortuna di essere vostro ospite ho cercato di un po' portare degli elementi a supporto di cosa non è andato, ma anche di cosa sta andando e di cosa dovremmo in qualche modo rafforzare di più. Non esiste Stato, ho detto anche l'ultima volta, che non si caratterizzi, indipendentemente da come lo pensiamo, da 3 cose fondamentali: la moneta, e quindi l'economia, diciamo che ce l'abbiamo con i suoi pro e i suoi contro, la politica di difesa, che significa controllo anche delle frontiere, ci manca un esercito europeo, abbiamo polizie disomogenee, abbiamo eserciti disomogenei e anche se separati tutti molto costosi, e ovviamente senza queste 2 cose non potremo mai avere una politica estera comune. L'Europa può essere, da un punto di vista del mercato economico lo è, un gigante, chiamiamolo così, e sicuramente da un punto di vista politico oggi è un nano che va a traino, per non usare altre parole, di altri paesi più influenti del nostro. Diciamo che siamo arrivati a una delle ultime chiamate. Una delle ultime chiamate. Fra l'altro la questione demografica è oggi affrontata per quanto riguarda la nostra regione in particolare, ma è un fenomeno che si può allargare, no? Anche un po' a tutta Italia, sì, forse anche in altri paesi d'Europa, è affrontata sul piccolo con un'analisi dei dati dell'Istat: residenti stabili grazie agli stranieri, no? Questa è un'analisi che viene evidenziata. Senza l'immigrazione avremo circa 6.000 abitanti in meno, cala il tasso di mortalità, ma l'età media sale a 48,3 anni, quindi siamo sempre più vecchi, meno prolifici, e quindi questa è un po' la situazione che ci accomuna anche a tante altre situazioni, non è soltanto la nostra regione, no, in queste condizioni. Assolutamente non è una questione o solo del Friuli Venezia Giulia, solo dell'Italia, è una cosa che ci trasciniamo anche da anni. Potremmo essere anche un pochino onesti a dire che forse questa è anche la dimostrazione palese che le politiche di mero incentivo alla natalità, cioè tradotto diamo più soldi, non bastano. Dobbiamo dircelo con chiarezza, tutte le società occidentali tendenzialmente quando aumenta il benessere diminuisce anche il numero di figli, lo è stato così, cioè l'Italia degli anni 50 o 60, che era un paese uscito dalla guerra, ancora molto agricolo, che andava verso l'industrializzazione, facevano molto più figli. Certo. Man mano che il reddito pro capite è salito, anche questo è andato a livellarsi. Il vero problema però è che, salvo alcune isole felici, la città di Trieste lo è anche stato, bisogna dirlo con onestà, o l'Emilia Romagna, che negli anni del baby boom hanno investito negli asili nidi o altro, molte altre regioni non hanno fatto. Io sono originario del Veneto, mi ricordo, vengo da un paese che era, anziché un paese di 17.000 abitanti, prima di dotarsi di un asilo nido pubblico io ero già alle scuole medie. Quindi, cioè si è cominciato a costruirli giovane, quando... no? Quindi diciamola così, è un po' difficile chiudere la porta della stalla quando i buoi sono scappati. È così, è vero. Allora, una telefonata subito. Pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno signora Laura, sono Silva da Monfalcone. Buongiorno a lei e al suo ospite. Buongiorno. Volevo dire solo una cosa al suo ospite. Ha iniziato dicendo
che con la Brexit nell'Inghilterra non ci sono tutte rose e fiori. Voglio chiedere, quale fiore paragona l'Italia sulla giustizia, l'immigrazione e la sanità? Visto che dice che uscendo dall'Europa non sono rose e fiori. Capito, è polemica insomma la domanda di Silva. Va bene, grazie Silva, buona giornata. Allora, punzecchia, no? Ah no, ci sta, La signora dice, rispondo subito. Preciso una cosa, quando parlavo della Brexit parlavo del fatto che a Londra per alcuni mesi mancavano le derrate alimentari perché non si poteva, per il modo in cui il governo aveva gestito, far sì che entrassero banalmente camionisti senza la cittadinanza inglese. La maggior parte dei camionisti europei che portano derrate alimentari verso l'Inghilterra sono polacchi. Quindi ci sono delle immagini, sono pubbliche, nelle quali i banconi dei supermercati erano vuoti. Poi, tornando ai problemi che la signora ha detto, io sono d'accordissimo, però ricordiamoci una cosa, materie come la giustizia, materie come la sanità non sono competenza europea, sono competenza nazionale, sulla quale anche qua non mi sento assolutamente, perché sarebbe pura ipocrisia di dire che è tutta colpa di una parte, ma scontiamo anni nei quali noi continuiamo un lento e inesorabile declino nelle politiche sanitarie, con sempre meno investimento sulle politiche di sanità pubblica, sulla giustizia con tanti bellissimi proclami, che però si traducono in una giustizia lenta, elefantiaca, in alcuni casi, mi permetto di dirlo col massimo rispetto, forse più attenta allo scoop da poi far uscire sul giornale che al merito reale dell'indagine, però di nuovo sono materie nelle quali è lo Stato nazionale che deve legiferare. Mi sento di dire questo, forse se riflettessimo tutti noi, ciascuno di noi, ciascun cittadino, non solo chi ha l'onere e l'onore di rivestire una carica pubblica, indipendentemente che sia di centrodestra o di centrosinistra, su quello che è stato gli ultimi 30 anni dovremmo un po' scospargerci, anche se non è periodo perché è già passato il capo di cenere, e dirci che forse è 30 anni che più che fare politica facciamo tifo da stadio, nel quale ci sono due tifoserie, quindi, a seconda del fatto che la nostra tifoseria segni o meno un gol, siamo più propensi a essere benevoli o a attaccarla. Prendiamo i fatti di cronaca che stanno uscendo adesso in Liguria, ma un mese e mezzo fa uscivano in Puglia. Allora quando un mese e mezzo fa uscivano in Puglia per il comune di Bari e per la regione Puglia, c'era una parte, quella che esprime il sindaco e il governatore, sostanzialmente il centrosinistra, il Partito Democratico, che anche legittimamente diceva bene, aspettiamo che si concluda l'iter, che ci siano delle indagini, che ci siano delle sentenze, se dobbiamo considerare innocente fino a prova contraria una persona fino all'ultimo grado, non è che possiamo iniziare a processarlo sui giornali. E giustamente, perché il comune di Bari va a rinnovo, un centrodestra che invocava un cambio di rotta. Passato un mese arriviamo a un cambio di paradigma in Liguria, nel quale un esponente di centrodestra sotto indagine in questo momento è agli arresti domiciliari e banalmente è il centrosinistra che invoca le dimissioni e il resto. Allora, finché noi andiamo avanti così non ne usciremo mai. Dobbiamo un po' svelenire questo clima, se vogliamo, sono d'accordo con la signora, lo scontro è troppo aspro, insomma, affrontare quelli che sono i temi che poi impattano sulla vita dei cittadini, perché una sanità inefficiente tocca a tutti noi, non tocca il centrodestra o il centrosinistra. Una giustizia lenta, farraginosa, che sia civile o sia penale, tocca a tutti noi. Un'altra telefonata subito, buongiorno, chi è in linea con noi? No, non c'è la telefonata, ci sono le mail, sì. le leggiamo un po'. Allora, c'è Piero che torna sulla notizia che abbiamo dato ieri nel telegiornale, abbiamo rivisto anche oggi con le immagini piuttosto insomma, forti di questo pestaggio, no? Di questa rissa millenesima in città. Allora, Piero ci scrive, scusate, non riesco più a trovare, insomma, se la prende con e dice chi paga, no? Ho visto il video della maxi rissa, ci ha scritto, dunque, vediamo qui, a prescindere dal fatto che ogni giorno le orde barbariche, addirittura dice presenti in città, riempiono le cronache, che la cittadinanza vive nell'apprensione, le vie del centro sono da evitare e così via, chiedo chi paga le spese di intervento delle forze dell'ordine e le spese mediche per curare i farabutti indesiderati. Siamo sempre noi
cittadini? La risposta è ovvia, insomma, dice in qualche modo il nostro telespettatore, no? Quindi si torna su questo tema, il tema della sicurezza. Allora, sicurezza nei cantieri a Barcola, invece un altro tipo di sicurezza altrettanto importante, dice Salvatore: domenica scorsa, passeggiando dal castello di Miramare, percorrendo tutta la riviera di Barcola, oltre all'immenso caos all'interno del parcheggio del castello, si poteva notare come tutte le aree delimitate per evidente pericolo, i topolini, erano piene di bagnanti che, incuranti dei divieti, facevano il bagno e prendevano il sole. Quindi si è visto in più occasioni anche le aree attrezzate e le aree giochi della pineta, ancora delimitate, chiuse al pubblico, erano piene di bambini accompagnati dai loro genitori. Anarchia totale e controlli inesistenti, ha detto Salvatore, no? È un fenomeno che ha impressionato anche il nostro ospite. Sì, ne discutevamo infatti prima, perché anche l'ultima volta che tra l'altro ero stato qua nei vostri studi avevate proprio un inviato, credo Gianluca tra l'altro, sì, in pineta per osservare i lavori di costruzione del castello che Fondazione CRT ha donato per i bambini. Sarà inaugurato e saremo presenti anche, forse riusciremo ad avere anche nel corso della trasmissione un collegamento. Sì. E mi ha impressionato la cosa, sarà che sono anche papà di una bambina di 16 anni, però Gianluca, 16 mesi scusate, 16 mesi. se no sarei troppo giovane io. Infatti. Cioè Gianluca diceva, io l'ho trovato al limite dell'osceno, non tanto che ci sta quando i bambini sono piccoli che provano a fare la marachella, perché la zona è transennata e quindi come sempre gli dici no, e loro devono fare l'esatto opposto. Siamo stati tutti, chi ha avuto la fortuna, genitori, quindi sappiamo come funziona. Però vedere addirittura dei genitori che incitavano, prendevano di peso i bambini, gli facevano superare le barriere e li spingevano ad andare su un gioco che non era ancora assemblato, su cui se succede qualcosa chi risponde da un punto di vista banalmente assicurativo. E quindi mi ricollego a quello che si diceva anche di Barcola, tra l'altro ho visto anche il servizio, qualche intervista che avevate fatto, alcuni cittadini che dicevano sì, vabbè, abbiamo scavalcato, non voglio dire la parola, ma diciamo che il senso è abbastanza inequivocabile. Anche qua, sicurezza, ma questa non è questione di sicurezza che la deve garantire l'impresa, il comune, questa è questione di civiltà, è questione di buonsenso, cose che forse queste persone, sia quei genitori sia questi bagnanti un pochino hanno perso. Io capisco che sta arrivando l'estate, legittimamente vogliamo andare a prendere il sole e fare il bagno, però ci renderemo conto che se c'è un tratto nel quale ci sono i ferri che escono, ci sono dei cantieri, forse non è il caso di andare. Non credo che sia necessario dover fare, o forse evidentemente torna necessario anche un corso di educazione civica, ma non solo per i ragazzini alle medie, perché dopo puntiamo il dito sempre di loro, forse anche per le persone un po' più cresciute. Per gli adulti, no? Per esatto. I genitori. Allora, altro che, scrive Sofia, ho letto sul giornale il piccolo, la conclusione sull'orribile banda dei Rolex, dice altro che, quando la giustizia decide pagano e come questi criminali, perché non ascoltate bene triestini e non, il questore quando parla a Tele 4, quando il cerchio si chiude, ma anche prima sono dolore. Insomma, è contenta che si sia risolta la questione della cosiddetta banda dei Rolex. Abbiamo visto che c'è solo uno dei latitante, la mente pare, però gli altri sono stati tutti presi e condannati. Ieri c'è stata come è giusto che sia, no? Diciamo anche poi tornando sulla questione di Via della Geppa, che ai noi è anche l'ultimo di una serie di situazioni, adesso non so se definirle orde, ma sicuramente indecorose, e situazioni alle quali Trieste non era abituata. Io vivo a Trieste ormai dal 2007, sono arrivato a fare i miei anni universitari, poi via via mi sono stabilizzato qua e per tanti anni non ho avuto memoria di eventi del genere che però, dobbiamo dircelo in onestà, riguardano sicuramente queste situazioni di migranti, riguardano purtroppo, ed è un fenomeno sul quale si parla ancora troppo poco, parer mio, le baby gang. Baby gang che, non nascondiamoci dietro il dito, non sono composte solo da ragazzini stranieri, ce ne sono molti anche local, che oggettivamente fanno cose che non devono essere fatte. E di nuovo,
anche qua so che è un tema che quando mi ha preceduto qui da voi Emanuele Cristelli aveva già citato, in quel caso là parlando del giardino pubblico. Non è solo un tema di forze dell'ordine inteso come polizia, carabinieri, questura, prefettura, perché ho sentito che qualche esponente dell'attuale maggioranza anche invocava un cambio del prefetto. Sì, cambiamo il prefetto, ricordo che il prefetto lo nomina il governo, non è che lo nomina un'entità superiore, e anche là il prefetto può fare fino a un certo punto. Ricordiamoci che la prima istituzione che deve garantire tra le varie cose anche l'ordine e la sicurezza è il sindaco, è l'amministrazione comunale. Ora, non si tratta semplicemente di muovere l'accusa, perché dopo so che qualcuno potrebbe dirlo, ah ecco, sei di Italia Viva, quindi attacchi il sindaco di centrodestra. No, non è questa la questione, è che è troppo semplice quando il problema è un problema multifattoriale, perché come dicevo prima ci sono i migranti, ma ci sono anche le baby gang, accusare qualcun altro. Forse oltre a risolvere questi, anzi forse per risolvere questi problemi, oltre alla fase di maggior controllo e lì dove è necessario di repressione ferma e chiara, dovremmo anche andare, parlo soprattutto delle baby gang, alle origini di queste cose. Origini che non sono negli ultimi 2-3 mesi, ma che per un bel po' di tempo, forse più di qualcuno, anche a livello locale, non voglio dire che ha fatto finta di non vedere, ma sicuramente sottovalutato. Allora, abbiamo un'altra mail che contesta quello che si diceva prima sulla Brexit. Buongiorno, scrive Francesco, vorrei segnalare che l'economia britannica da quando è uscita dall'Unione Europea è cresciuta a un tasso medio del 4,5% annuo contro il 3,3% annuo dell'insieme degli Stati dell'Unione Europea, giusto per chiarezza, insomma, sì, tra questa notizia. Con un'inflazione che è il triplo della nostra. E infatti il governo conservatore di qui a qualche mese verrà spazzato via proprio per questo, visto che tra l'altro è il potere da 15 anni, è stato il fautore della Brexit, sta perdendo tutte le elezioni. Se fossero così rose e fiori, i cittadini tendenzialmente, se tutto va bene, tendono ad approvare e confermare chi in qualche modo li governa, non a bocciarlo. Allora, Roberto è più polemico, dice: caro signore di Italia Viva, attento a dire che Trieste è un'isola felice, potrebbe ricevere una denuncia da parte di Russo e di Adesso Trieste, perché per loro Trieste è disastrosa, così ritiene. Io rispetto Roberto. Sia Adesso Trieste sia Francesco Russo, ma siamo di parrocchie diverse. Scommetto che l'ospite è parente del vostro giornalista Marco Stabile, credo, non so. Dubito, io sono originario di Treviso, non so se anche Marco è là originario. È triestino. Allora, Nevio invece dice: buongiorno Sveglia Trieste, chiedo al signore di Italia Viva perché siamo contro la Russia, che cosa ha fatto all'Italia, inoltre perché dovrei andare a votare per l'Europa visto che non fa nulla per trattare per la pace, ma manda solo armi, perciò che continui la guerra assieme alla NATO, quello strumento di guerra, dice Nevio. Insomma, anche qui una posizione molto netta, no? Allora, diciamo che parto dalla seconda parte di quest'ultima mail perché mi trova profondamente concorde, nel senso che, lo dicevo anche l'ultima volta quando ero qua con Bernardo Gulotta, la NATO è nata in un momento storico che oggi non c'è più. Non parliamoci tanto per le righe. Non più tardi di 4 anni fa, proprio prima dell'invasione russa dell'Ucraina, lo stesso presidente francese aveva detto una frase molto forte: la NATO è cerebralmente morta. De facto è uno strumento molto funzionale agli Stati Uniti, poco all'Europa, se non per una cosa, che l'Europa ha deciso dal 45-46 a oggi, sostanzialmente, salvo pochi paesi, la Francia e l'Inghilterra, di avere una propria forza militare. Torno a dire, abbiamo degli eserciti molto raffazzonati, molto costosi, purtroppo poco pronti a quelle che sono le sfide che un mondo molto cambiato oggi ci pone innanzi. Quindi un'Europa più integrale, come dicevo prima, ci pone la sfida reale anche dell'integrazione, di dotarci di una forza di difesa delle frontiere, di proiezione della nostra politica estera verso il vicino Mediterraneo, ma verso aree di crisi,
e necessariamente la costruzione di questa forza, che non la fai in 25 secondi e nemmeno in 2 anni, porterà anche a un'evoluzione di quella che è la NATO. Poi Russia sì, Russia no. Allora, anche qua dobbiamo essere abbastanza chiari. C'è stato, è inutile che ci giriamo ogni volta attorno, c'è stato una forza che ha invaso e c'è stato un paese che è stato attaccato. Poi possiamo ragionare sui prodromi, sulle questioni, sulle minoranze russe nel Donbass. Potremmo stare qua a discuterne giorni probabilmente, però l'atto di aggressione è stato compiuto. Non è l'unico. Dicevo anche l'altra volta, viviamo in un periodo di profonda instabilità economica, instabilità politica, nella quale si vedono sempre più il riaccendersi di tensioni. Anche purtroppo nella striscia di Gaza vediamo una recrudescenza di un qualcosa che va avanti da 70 anni, perché adesso facciamo finta di scoprire gli attriti tra palestinesi, Hamas e Israele, ma torno a dire va avanti dal 1948. Allora, una telefonata subito, pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno. Enrico qui. Enrico, buongiorno. Volevo fare alcune osservazioni su quanto ha detto l'ospite. Dica. Riguardo la difesa e quindi un esercito europeo, diciamo fra virgolette comune, ricordo che solamente un paese su 27 dell'Unione Europea ha testate nucleari, quindi armi atomiche, e sinceramente la Francia non dividerà mai in nessun modo le sue testate con altre nazioni. Quindi una forza comune sarebbe un'armata Brancaleone con cavaliere, lanci in resta e gli altri coi bastoni. E riguardo all'autonomia e la potenza economica, ricordo che non abbiamo metano in tutta l'Europa, non c'è petrolio, non produciamo acciaio, tanto che la Germania in questo momento, in barba alla green economy, sta sfruttando, bruciando decine di migliaia di tonnellate al giorno di carbone nella Westfalia proprio per produrre energia, carbone altamente inquinato. Però, a onor del vero, abbiamo anche alcuni primati, e poi chiudo. Abbiamo la più lunga e colossale cortina di ferro che va dalla Finlandia alla Bulgaria. Bulgaria che ha 160 km di confine ferrato, con barriera, con la Grecia. Sarebbe come se noi avessimo 160 km di confine ferrato con la Slovenia, perché entrambi sono dell'Unione Europea. Inoltre abbiamo altri due primati, abbiamo il più grande campo di concentramento di profughi a Lesbos e abbiamo le più dure carceri per immigrati clandestini in Lituania. Buona giornata e buon lavoro. Grazie Enrico, buona giornata. Allora, questa è la situazione che ci sottopone Enrico. Sì, vado subito telegrafico. Sull'esercito non concordo minimamente con la valutazione, anche perché le armi nucleari sono armi offensive. Io ho parlato ancora prima che ci serve una forza difensiva, non credo che vogliamo dotarci di ulteriori armi nucleari per attaccare dei paesi, a meno che non credo che sia questo lo scopo dell'ospite, visto che tra l'altro giustamente su questo concordo con lui, era molto contrario alla militarizzazione, ma dotarsi di una forza di difesa dei confini, un po' come ce l'ha anche il Giappone, guarda caso le sue forze si chiamano forze di autodifesa, non si chiamano esercito, efficienta anche i conti rispetto ad avere 27 eserciti che oggi sì sono 27 eserciti lancia e spalla. Sulle restanti parti, allora non sarei così tragico sulla parte energetica, siamo comunque, e la Germania lo è in primis a livello europeo, stiamo aumentando molto la nostra capacità di produrre energia da fonti rinnovabili, non solo il solare. Poi anche su questo non demonizziamo, abbiamo una regione che anche grazie agli incentivi ha promosso anche a livello dei cittadini, penso a Friuli Venezia Giulia, l'installazione di sistemi fotovoltaici e i dati sono più che incoraggianti, quindi non cospargiamoci solo il capo di cenere perché non funziona grazie a Dio tutto con il petrolio, con il metano. Molto ancora, ma non sarà così per sempre perché anche tra l'altro sono fonti destinate a finire prima o poi. E sui campi profughi, sì, sono d'accordo, ma di nuovo
L'unico modo per evitarlo, finora siamo stati molto ipocriti, do ragione al telespettatore, sia per quello che abbiamo fatto in Grecia, aggiungo un'altra cosa che forse si è dimenticato di dire, sia per i 5 miliardi che abbiamo regalato alla Turchia di Erdogan per fermare lontano dagli occhi, lontano dal cuore, le migrazioni siriane in campi addirittura peggiori in Turchia, questo non lo ricordiamo però. Di nuovo, se vogliamo risolvere queste cose possiamo farlo solo a 2 livelli. Una seria politica estera, investimenti nei paesi d'origine, ma per avere una politica estera devo avere anche una politica di difesa comune. Se no ci muoviamo a macchia di leopardo e finché ci muoviamo a macchia di leopardo ognuno porta avanti i suoi interessi e gli interessi di paesi piccoli e pieni di debiti purtroppo come il nostro sono difficili da far valere in un contesto internazionale nella quale purtroppo chi è più forte impone la sua volontà. Allora dobbiamo fermarci per una breve pausa pubblicitaria, ci rivediamo subito dopo ancora con il nostro ospite Alessandro Tronchin di Italia Viva, fra poco. Bentornati in diretta. Allora siamo sempre in compagnia di Alessandro Tronchin di Italia Viva e abbiamo subito una telefonata. Fra poco ci collegheremo anche con il nostro Gianluca Paladin per i collegamenti consueti esterni nella nostra trasmissione. Allora, pronto, buongiorno. Chi è in linea con noi? Buongiorno a lei, ospite, sono Gino. Gino, buongiorno. Vorrei chiedere all'ospite come giustifica il fatto che da quando l'Italia è dentro l'Unione Europea ha un credito nei confronti dell'Unione Europea di 200 miliardi circa, cioè noi abbiamo più dato che ricevuto e questo da 20 anni, quindi praticamente 200 miliardi sono soldi che non sono stati inseriti nel nostro sistema sociale e quindi il problema degli ospedali, delle scuole eccetera eccetera. E poi com'è possibile paragonare la vita di uno svedese con uno siciliano, per cui l'Europa fa delle direttive comuni a tutti. Cioè, qua è veramente, siamo in un sistema che non può funzionare perché è troppo diverso e inoltre c'è anche un grande vulnus di democrazia. Il Parlamento europeo non può proporre leggi. Noi votiamo delle persone che ci rappresentano, però non possono proporre leggi, devono solo approvare quello che il governo dell'Europa, cioè il famoso 27 non eletti, decidono di fare. E questo qua non è una roba democratica. Grazie e buongiorno. Grazie Gino, buona giornata. Insomma, questo ritiene il nostro telespettatore. Cosa gli rispondo? Vado subito al dunque e per punti, visto anche che di professione mi occupo di contributi europei, quindi ecco, diciamo il tema mi tocca proprio a cuore. E ha ragione il signore a dire che abbiamo questo disavanzo. È un disavanzo però che in larga misura è frutto di un nostro malcostume, ovvero da quando esistono gli strumenti europei, i dati sono pubblici, strumenti europei che sono stati inventati proprio per rispondere alla sua seconda cosa, ovvero la differenza principalmente economica che c'è tra paesi diversi e anche all'interno degli stessi paesi. Tradotto in termini semplici, i paesi più poveri e le regioni all'interno di quei paesi più poveri ricevono ogni 7 anni più soldi rispetto alle regioni più ricche. Soldi che derivano dal bilancio comunitario, quindi ogni Stato mette i soldini, vengono trasferiti. Il problema è che non sono degli assegni in bianco. Chiaro. Giustamente anche. Certo. E quindi prevedono una rendicontazione, prevedono dei progetti, prevedono lì dove ci sono cose pubbliche delle gare, prevedono poi che ogni spesa venga rendicontata. Noi siamo uno dei paesi che rendiconta peggio. Abbiamo una media di rendicontazione come sistema Italia, non sto parlando di regione FVG piuttosto che di regione Veneto, di appena il 50%. E la cosa più ridicola è che i soldi che non rendicontiamo, alcuni dei quali appunto sono tasse che i cittadini pagano, che probabilmente anche il signor Gino negli anni in cui era un lavoratore attivo, se lo è ancora ora, pagava, andiamo a finanziare altri paesi. Ma finanziamo altri paesi non perché l'Europa è brutta e cattiva, ma perché i nostri amministratori non li sanno gestire. E va avanti così va avanti così purtroppo da 30 anni. D'altronde se vediamo che in Italia per fare una qualunque opera pubblica ci impieghiamo una media di 15 anni,
già qua possiamo anche dirci, misura, guardandoci no, negli occhi, prendiamo questa città, da quanto tempo si sta discutendo della terza torre a Catinara? O sarà un altro tema che mi ha toccato vicino, essendo che quando abbiamo costituito la nostra impresa il primo anno siamo stati incubati nell'ex credito cooperativo del Carso di Piazza Libertà. Quanti anni ci sono voluti per immaginare, progettare e realizzare il restyling di Piazza Libertà? L'ha detto lo stesso sindaco, credo 12 anni. 12 anni per rifare una piazza. Cioè, finché continuiamo così è un po' difficile. Sul Parlamento sono d'accordissimo, così com'è non funziona, tanto è vero che appunto Stati Uniti d'Europa tra le varie cose propone l'elezione diretta del Presidente della Commissione, cosa che oggi non c'è, esistono questi Spitzenkandidat che sostanzialmente sono dei candidati di bandiera e dopo decidono i paesi, perché i paesi purtroppo, tutti noi compresi, vogliono ancora mantenere, essere aggrappati al proprio potere nazionale che è sempre meno, ma anche un Parlamento che possa appunto proporre iniziativa legislativa. Allora andiamo subito dal nostro Gianluca Paladin, che vedo in compagnia di Guerrino Lanci di Federalberghi. Allora buongiorno a te Gianluca e buongiorno al tuo ospite. Buongiorno Laura e grazie al Presidente di Federalberghi Guerrino Lanci per averci accolto. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Un momento felice per il turismo, come spesso facciamo con Guerrino Lanci, il punto della situazione. Con l'arrivo di Mattarella e del Papa quest'estate direi che il piatto è già apparecchiato, per come si dice. In effetti da qui per tutto maggio, giugno fino all'arrivo del Papa il 7, tra i vari eventi che ci sono in Trieste, non solamente la settimana episcopale, la città sta registrando occupazioni molto alte. Le prenotazioni ci sono, gli alberghi forse non sono per tutte le date sempre al completo, ma l'occupazione è molto buona. Occupazione che poi speriamo prosegua anche durante tutto il periodo estivo, per un autunno che al momento vediamo già maturare bene. È un filone che continua questo flusso turistico? Sì, è un filone che continua, è importante che continui perché porta economia per tutta la città. L'importante, continuo a dirlo, è non solo il lavoro che abbiamo fatto fino adesso per portare questo filone, ma anche gestire questo filone perché la città deve essere preservata. E chiaramente anche il turismo cambia, cresce, si modifica, le persone nuove conoscono Trieste, vengono per la prima volta, americani, spagnoli, non solo più tedeschi, austriaci e basta, no? No, assolutamente, ormai abbiamo provenienze veramente da tutto il mondo e la cosa interessante è che molti si innamorano della città e alcuni non sono più turisti ma diventano pseudo cittadini con seconde case o pensionati che a un certo punto, dopo aver viaggiato tanto, si stabiliscono alla fine in città. Lanci, io colgo l'occasione per fare un altro punto della situazione su quello che succede in zona, perché qui siamo all'Hotel Italia e proprio qui attorno spesso accadono episodi disdicevoli. L'altro giorno una rissa che ha coinvolto tantissime persone straniere, un ragazzo accoltellato. Ecco, voi avete mai avuto problematiche di questo tipo, di giorno, di notte, segnalazioni del genere? Anche questa notizia vi arrivano alle orecchie? Sì, assolutamente, alcune segnalazioni sono state fatte anche da noi o da altri residenti. Più volte si è segnalato problematiche anche con dei locali che forse per colpa, forse non per colpa, diventano punto di aggregazione di fenomeni che non dovrebbero assolutamente esserci. Alcuni di questi locali sono stati chiusi per poi riaprire dopo alcuni mesi, è un ciclo che continua. Ora io non do la colpa a nessuno di nessuna nazionalità, però questo genere di situazioni non aiuta in primis la città, in secondis i cittadini e in terzo tutte le attività economiche che sono insite qui, incluso quelle turistiche che chiaramente hanno anche un feedback negativo dal fatto di leggere che a Trieste la gente si accoltella a mezzo pomeriggio. Ecco, da albergatore è una situazione incredibile perché rovina l'economia, rovina il benessere e la vivibilità di una città. Esatto, assolutamente è una cosa che va gestita e va gestita con forza. Io non sono sicuramente quello che dice che bisogna sparare alla gente, però la situazione effettivamente dà l'impressione, ed è questa la cosa peggiore che si sta comunicando, che non si riesca a gestirlo o stia sfuggendo di mano. Mi rendo conto che non è la verità, però questa è l'impressione che sta dando. Lanci, io la ringrazio e ovviamente le auguro un buon lavoro, grazie. Grazie a tutti e buona giornata. Grazie Laura per la linea, noi fra poco ci spostiamo in un'altra zona della città e magari ci risentiamo fra qualche minuto a te. Perfetto, grazie a Gianluca
Paladini anche a Guerrino Lanci, insomma abbiamo visto un quadro piuttosto incoraggiante per quanto riguarda proprio le prenotazioni con questo neo di cui parlavamo anche prima, esatto. no? Che non è sicuramente da poco di cui tener conto. Allora abbiamo un'altra telefonata, poi ci sono diverse mail in arrivo, allora sentiamo subito la telefonata. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno a lei, Luisa. Ciao, la mia voce la conosci sicuro? Sì, come no. Eccola. Buongiorno allora, Luisa. Dai, speriamo che allora, la sanità ormai la si è finita perché veramente siamo veramente giù. Per avere un appuntamento bisogna aspettare mesi, se vai privato ce l'hai subito. Allora mi domando, la Azugi, i dirigenti della Azugi, la sa quanto paga i galori all'anno? 170.000 euro. E adesso, ecco. Sì. Capito Luisa? Sì, della Azugi, che ha queste paghe enormi all'anno. E adesso gli danno anche 20.000 euro di premio. E invece noi poveri, gente, popolo, che siamo veramente, per avere una visita dovremmo pagare con la pensione di 1.000 euro. Capito, insomma, questa è la sua protesta, Luisa. È Luisa. una bella vergogna, una bella vergogna. Azugi, si può proprio vergognare avere queste paghe enormi. E la gente appena vive con piccole pensioni. Allora non so quali siano le paghe insomma, dei dirigenti Azugi, però è chiara la protesta di Luisa, no? Diciamo la sanità, dice le liste d'attesa per il pubblico sono lunghissime, però poi se va in privato arriva subito, il giorno dopo o poca distanza, insomma. Purtroppo ci ricolleghiamo, mi trovo molto d'accordo al netto poi delle polemiche sui compensi con la telespettatrice, ma ritorniamo a quello che dicevo all'inizio della trasmissione, quando aveva chiamato l'altra signora da Monfalcone chiedendo proprio ma cosa facciamo per la giustizia, per la sanità. Ecco, io dico che siccome sono temi che toccano tutti, toccano l'anziano magari con una pensione bassa, ma toccano anche la famiglia con bambini piccoli che necessitano magari di visite specialistiche, dovremmo di nuovo, torno a dire, un po' iniziare a svelenire questo clima da stadio che da troppo tempo ci portiamo dietro, perché sembrava ed è sembrato purtroppo anche in questa regione che i malanni della sanità avessero un unico colpevole e invece ci accorgiamo dopo anni che questo declino, questo piano inclinato e purtroppo nel quale la situazione più che migliorare tende a peggiorare è molto trasversale. Quindi io dico, cominciamo a spogliarci un pochino tutti dei nostri pregiudizi di parte, che non significa rinunciare alle proprie idee, alle proprie visioni politiche, assolutamente, è più che giusto che ci siano, ma su alcuni temi, parer mio, non esiste una ricetta di destra o di sinistra. Una sanità che funziona serve a qualunque cittadino, una giustizia rapida, civile per le aziende, penale per i cittadini qualora purtroppo succedano fatti indecorosi, serve a tutti. Torniamo a quello che diceva anche prima il presidente di Federalberghi, bellissimo il momento turistico, ma un turismo che appare come non correttamente governato. L'abbiamo visto ogni volta adesso che parte la bella stagione, quindi oltre alle navi da crociera arrivano turisti anche in auto, praticamente è impossibile accedere al Molo Quarto. Cioè, e allora, quando si parla di grandi opere in questa città, io continuo a dire ma non voglio entrare stamattina, se no dopo apriamo un vespaio, o vo via sì o vo via no. Ci fosse qualcuno che comincia a parlare del più grande problema che ha Trieste, i parcheggi. È quello, no? Cioè da anni, sono qua dal 2007, sento continuamente i mega progetti, il parcheggio sotto la stazione marittima e il resto. Se oltre a parlare, e sono dal 2007, quindi sono passati 15 anni, si fosse iniziato a fare qualche cantiere, cioè abbiamo la seconda città di questa regione che ha la metà degli abitanti, dove il costo dei parcheggi allora è la metà e dove non c'è un problema di trovare parcheggio. Certo, Udine è una città molto più piccola, è una città pianeggiante, non ha le problematiche che ha Trieste, però i parcheggi si sono fatti. Qua si continua a discutere, allora come vuoi gestire il turismo, che è una leva fondamentale per una città che si apre al mondo e al resto, certo. E non garantisci ai pendolari,
a chi viene qua per lavoro, ai cittadini che qua risiedono e che sono legittimamente, quando togli i parcheggi lungo le rive, arrabbiati la possibilità di lasciare la propria auto. Cosa dobbiamo? Tutti comprarci un box auto che costa più o meno 40.000 euro per un posto auto? Allora, dopo le ultime flex e Varsila, ci scrive il signor Roberto, mancava la Tirso. A Trieste non ci sono più industrie, arrivano BAT e altri, ma il bilancio è fortemente negativo. Cosa pensa di fare in proposito il nostro ospite? Magari no, potesse diciamo che in prima persona, qualcosa. se potessi fare, lo farei volentieri. Allora, anche qua, ogni crisi aziendale purtroppo fa storia a sé. Alcune, ai noi, sono legate dal fatto, lo diceva un telespettatore prima, che produrre alcuni beni in Europa ormai da un punto di vista dei costi energetici, da un punto di vista del costo delle persone non conviene più. E queste sono fasi cicliche. Il vero problema però, secondo me, è quando un po' la politica vuole illudere i lavoratori di risolvere i problemi. E invece alla fine si vede che certi problemi sono talmente tanto grandi che è un po' difficile a pensare, o quantomeno illusorio, che con un po' di ammortizzatori sociali si risolve. È un po' come dare a chi ha una malattia grave un tè caldo. Dovremmo iniziare seriamente lì dove ci sono alcune, ai noi, produzioni che, ribadisco, sono destinate non magari nel breve termine ma nel medio termine a scomparire, e lì dove abbiamo maestranze ancora giovani investire effettivamente sulla formazione, ma non sulla formazione quella obbligatoria, sulla formazione per preparare questi operai, queste operaie, che sono prima di tutto cittadini, non a dover decidere se starmene a casa o trasferirmi, che ne so, in Finlandia, ma magari transitare la mia professione, ciò per cui ho studiato e magari ho lavorato per 10-20 anni, in un'altra professione che mi consente di garantire a me e alla mia famiglia una vita serena e felice. Questo ancora si fa poco. Una riqualificazione, insomma, delle competenze. Esatto, una riqualificazione che tante volte noi facciamo di nuovo quando i buoi sono scappati alla stalla, ma farla di fretta, farla quando l'impresa ha già deciso di chiudere, che sia una lenta agonia o meno, Varsila ne è un ottimo esempio purtroppo, e serve a poco. Anche qua ho, come immagino tanti in questa città, degli amici o di conoscenti in Varsila, cioè sono delle persone, senza contare l'indotto, perché poi ci dimentichiamo sempre dell'indotto, di chi ci lavora attorno, che sono tenuti da anni ormai a bagnomaria, nella quale si è sentito tutto il contrario di tutto. E adesso pare che la soluzione interviene non tanto per un provvedimento legislativo, governativo o altro che sia, ma perché un imprenditore che ha molti interessi e deve chiudere la sua filiera ha deciso, e speriamo che vada in porto per quelle famiglie e anche per l'indotto che ci sta attorno, di investire qua. Ma quello che si vede è poi che la politica rincorre l'impresa. Allora, una telefonata, buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno, sono Franco Lega da Udine. Buongiorno Franco. A loro signori. Buongiorno ai triestini e friulani e un buongiorno anche al sceriffo Gentilini. Allora volevo dire, il signore snocciola delle cose fritte e ritrite, ma io dico una cosa, andrà oggi finita la trasmissione, andrà dal prefetto a vedere cosa si può fare sul confine e anche su piazza lì a Trieste. Chi non ha il documento, mandarlo via subito, cosa ci vuole? E non si può mettere a fare gli alloggi per questi extracomunitari che arrivano, ma si deve fermarli chi non ha i documenti, e chi ha qualche documento si telefona alle imprese edili che abbiamo un operaio qui che può portare la carriola al momento, e poi si farà l'operaio, perché non è possibile studiarlo, no? E poi mandarlo dall'impresario, quando è studiato vuole anche la retribuzione, se non sa fare niente, solo studio,
Grazie. Allora, grazie Franco da Udine. Insomma, secondo lui la soluzione sarebbe semplice, ma non è così. Chiudere, però dice cosa ci vuole, Franco. Io sono abbastanza telegrafico perché di nuovo non riporto quella che può essere la mia opinione o la mia visione, ma quello che diceva, credo proprio 20 giorni fa, uno dei rappresentanti delle sigle sindacali proprio delle forze dell'ordine e della polizia in merito a questi blocchi del confine sono totalmente inefficaci. Allora, se gli esponenti sindacali di chi sta sui confini a presidiare sono i primi a dirci che la cosa non funziona, forse al netto dell'aspetto anche un po' folcloristico di fare questi blocchi, dovremmo domandarci se è proprio quella la soluzione. Poi sul fatto che dovremmo assolutamente fare una seria politica migratoria come fanno molti altri paesi, dando delle quote di ingressi che il sistema produttivo, che sia in agricoltura, che sia nell'industria, che sia nel servizio, può accettare perché queste persone vengano effettivamente, abbiano un lavoro, quindi non scivolino nella delinquenza, abbiano un posto dove dormire, possano essere utili anche a quelle professionalità che il cittadino italiano non vuole più fare. Sono il primo a dirlo, ma dobbiamo iniziare a farlo. Non possiamo continuare, subirla, ma regolarla, non possiamo solo continuare a dirci belle parole, io da qua comodamente seduto, il telespettatore da casa anche lui comodamente seduto, o poi scaricare a seconda di come va il clima la colpa su questo o su quell'altro. Adesso la scarichiamo sul prefetto, anche qua io domando un po' provocatoriamente, ma se al posto a Trieste di un sindaco di centrodestra, con lo stesso governo nazionale ci fosse un sindaco di centrosinistra, diremmo che è colpa del prefetto? O saremo sotto Palazzo Cheba con le bandiere a dire che il sindaco di sinistra non fa rispettare l'ordine in città? È una bella domanda questa da rivolgere, magari da girare al nostro telespettatore. Allora, come sempre un buongiorno, ci scrive Gianni, a lei, all'ospite e alla città. Un pensiero avvallato dall'andamento di come sta andando la nostra vecchia Europa, che ha il torto di non aver riconosciuto come elemento fondante i valori giudaico-cristiani, e ora ne paghino lo scotto, dice Gianni. Ci troviamo senza le basi della nostra cultura che bene o male ci tenevano legati ai valori condivisi. Oggi si riconosce le diverse culture ed è giusto, ma perché abbiamo cancellata la nostra, sostiene Gianni, la vecchia Europa stenta a essere unita, visto che manca la politica comune. Ogni Stato, pur essendo in Europa, operano singolarmente. A Trieste ormai siamo subissati da persone che ci prendono solo per i fondelli, parafrasando Dostoevskij, che diceva che se Dio non esiste possiamo fare tutto, qui le regole ci sono, ma non per loro, perciò fanno il brutto e cattivo tempo. Insomma, questo è il concetto che esprime Gianni, con amarezza, dice il babbeo Gianni, ma è sempre molto simpatico, molto invece anche sottile, no? sul pezzo. Allora, cosa dice Gianni? Allora, non lo considero assolutamente un babbeo, di nuovo torniamo... Mi riconosco in molto di quello che scrive il telespettatore. Secondo me è stato, e sono d'accordo con lui, una grandissima stupidaggine. Dispiace che l'abbia fatto un paese che, come la Francia, che era un grande paese, lo è ancora, un paese oggi di forte immigrazione, ma che ha avuto, pensiamo a Carlo Magno, e anche nella storia giudaico-cristiana dell'Europa un certo peso, però sono stati loro i primi di tutto a opporsi, tra l'altro con un referendum che ha bocciato la Costituzione europea nel 2005. Esatto. Rinunciare alle proprie origini è come pensare che un albero possa stare in piedi segando le proprie radici. Proprie origini non devono essere, mettiamola così, il sancta sanctorum che è come un totem, non può evolversi, ma devono esserci. Quindi in un'Europa che in qualche modo si evolve è una cosa che deve essere assolutamente ripresa. Sulle regole locali, torniamo là, basta farle rispettare, basta farle applicare, e di nuovo questo deve essere uno sforzo di qualunque pubblico ufficiale, le forze dell'ordine, la magistratura, ma ribadisco, in città il primo pubblico ufficiale è il sindaco, e il sindaco non può esimersi né sottrarsi da questa sua responsabilità. Abbiamo la telefonata al volo, poi dovremo salutare il nostro ospite. La prima parte della nostra trasmissione si avvia a conclusione. Buongiorno, c'è qualcuno in linea? Sì, buongiorno, sono Silvia. Silvia, buongiorno. Telegrafica, perché vedo che il tempo è scaduto praticamente. Sì, dica pure.
Niente, io vedo che le persone sono attaccate alla loro ideologia e perdono completamente l'obiettività, perché quello che ha detto adesso il suo ospite è verissimo, comunque sia, le regole partono dall'alto e poi scendono man mano fino all'ultimo gradino che sarebbe il sindaco della città, e quindi se le regole non partono dall'alto. Poi un'altra cosa volevo dire, lasciamo perdere le regole. Io credo che gli immigranti hanno fatto la fortuna della destra, perché loro continuano a farli venire, non fanno niente per respingerli, perché dopo vincono le elezioni addirittura sui comuni sloveni del Carso, il che è veramente una cosa eclatante. E io sono certa al 100% che non vincono perché sono più bravi, vincono solo perché promettono e illudono le persone di fermare il fenomeno dell'immigrazione. Ecco, grazie, Capito, ho finito, Silvia. buongiorno. Un punto di vista particolare, quello di Silvia, concorda? Do una risposta telegrafica, Sì. così dopo. Concordo, è quello che ho detto dall'inizio. Ecco. Noi dobbiamo spogliarci dell'ideologia, ma non tanto delle grandi ideologie del Novecento. È 30 anni che noi facciamo tifo da stadio. O noi ci spogliamo di questo e capiamo che su alcune cose l'interesse dei cittadini, delle città, viene prima dell'appartenenza, o non ne usciremo mai. Allora, grazie a Alessandro Tronchin di Italia Viva per essere stato con noi, e torni presto a trovarci. Grazie. Più che volentieri. Buona giornata a tutti. Buona giornata, noi ci fermiamo per un po' di pubblicità. A proposito dei comuni del Carso, fra poco avremo ospite in studio la candidata del centrodestra, Chiara Puntar, candidata a Sgonico. A fra pochissimo. Bentornati in diretta a Sveglia Trieste. Diamo subito il buongiorno a Chiara Puntar, candidata a sindaco di Sgonico per la coalizione di centrodestra per Sgonico. Anche in questo caso intanto buongiorno, ben arrivata, grazie di essere qui. Buongiorno Laura e grazie dell'invito e dell'opportunità. Allora, avremo modo di parlare un po' di quello che serve secondo la candidata appunto per il paese che ha poco meno di 2000 abitanti, quindi è una realtà importante, la conosciamo, Sgonico, della nostra ex provincia, e come abbiamo già fatto ieri con l'altro candidato invece di San Dorligo, evidenziamo che la competizione insomma per questa tornata elettorale si caratterizza per la presenza nei paesi Sgonico e Monrupino di 3 candidati, no? Sì, di 3 candidati, sì. La sindaco uscente Chiara Puntar e poi un altro candidato sempre del centro-sinistra. Quindi i candidati del centrodestra sono tutti riuniti nella coalizione di centrodestra per il paese a cui per il comune a cui si fa riferimento. Hanno trovato insomma le forze di centrodestra una compattezza, no? in questa tornata elettorale, assolutamente. Allora ne parliamo fra pochissimo, ma ora ci colleghiamo con il nostro Gianluca Paladin che vedo pronto, credo, dalla zona dove ieri si è verificata la Maxi RIS, se non mi sbaglio, correggimi se sbaglio Gianluca. Allora, a te la linea. Corretto Laura, grazie, anzi vi ruberò davvero poco tempo, giusto per dare un ultimo dettaglio prima di rivederci in redazione. Abbiamo parlato anche con un esercente del posto che si dice molto preoccupata per quello che è successo ieri proprio davanti al suo negozio praticamente. Noi siamo tornati sulla zona, si possono notare ancora macchie di sangue a terra, ma al di là di questo ci interessa lo spaccato di vita che ci ha regalato la commerciante. Poi sentiremo la sua intervista su Tele4 al telegiornale delle 13:20 e delle 19:30, perché qui si vivono momenti particolari e drammatici per quanto riguarda gli episodi di risse giovanili. Poi la signora ha anche dato un po' il suo suggerimento, cioè bisognerebbe pensare di più al degrado e combattere questa situazione con tutti i mezzi possibili, ovviamente non solo reprimere certi comportamenti, certi reati, ma anche insomma fare in modo che questo contesto cambi, no? E che non ci siano più
problematiche legate purtroppo molto spesso anche al disagio giovanile. Quindi qui gli stranieri protagonisti di questa vicenda domenica pomeriggio hanno dato spettacolo con una rissa davvero incredibile, dove questo 17enne è stato accoltellato sotto l'ascella, tutti stranieri, e come ci ha raccontato prima il presidente di Federalberghi Trieste, che ha l'hotel qua vicino, Guerrino Lanci, anche questa signora commerciante della zona ci ha dato la sua versione. Noi ovviamente raccogliamo queste testimonianze e poi ne parleremo su Tele4, faremo anche il punto della situazione sulle indagini, perché purtroppo sono tanti gli episodi di violenza che vedono Trieste preda di rapine, risse, litigi, pestaggi di ogni genere fra ragazzi anche molto molto giovani, e questa è un po' l'emergenza del momento, ripeto, connessa sicuramente a una buona dose di disagio giovanile che effettivamente c'è in questa città, ma insomma poi sentiremo tutte le voci raccolte sul campo. Vi restituisco la linea. Grazie Gianluca Paladin, sempre sul pezzo. Allora grazie e ci risentiamo più tardi. Dunque Chiara Punter insomma sta seguendo anche un po' tutti questi fatti di cronaca che preoccupano la popolazione. No? Penso che la popolazione debba essere tutelata e rassicurata quanto più possibile. Anche nel programma abbiamo scusate, un punto dedicato alla sicurezza. E noi crediamo sia importante essere garanti della sicurezza e trovare tutti i modi, le modalità e i mezzi per garantirla. L'idea è di convocare dei tavoli congiunti alle forze dell'ordine e al territorio almeno ogni 3 mesi per fare il punto della situazione e magari porre in atto quei metodi, quelle modalità per prevenire e per andare incontro anche alle esigenze dei cittadini e delle cittadine, ascoltando soprattutto il territorio. Infatti il punto di prima che chiedevi, il programma, secondo me le persone devono essere al centro, le persone e il territorio al centro dell'azione politica, sono i primi destinatari degli interventi, sono i primi e le prime che devono essere ascoltati. C'è solo grazie alla partecipazione di tutti si può poi realizzare un programma, un'attività che sia veramente sentita e dedicata al territorio. Non vanno prese decisioni dall'alto, ma soltanto condivise. Quindi che cosa serve in particolare proprio a Sgonico, secondo lei, appunto, come se dovesse appunto essere eletta sindaco? Sgonico, secondo me, va rilanciata a livello di frazioni. E non c'è solo la frazione di Sgonico, ma anche le altre frazioni del Carso, del territorio, e vanno valorizzate, ciascuna deve essere valorizzata. E insieme fanno ricchezza, perché valorizzando ciascun borgo, magari con azioni coordinate, condivise, grazie anche alle associazioni del territorio, grazie anche agli imprenditori del territorio, si può rilanciare tutta Sgonico. Quindi credo anche che ci sia da dare una sorta di cambiamento, no, forse più cambiamento sarebbe meglio dire evoluzione, l'evoluzione di Sgonico in una chiave diversa, che magari in questi ultimi anni, moltissimi anni, c'è stata una visione del territorio. Forse è giunto il momento di un cambiamento legato anche ad una visione diversa. Infatti nella lista abbiamo candidate e candidati del territorio, della comunità slovena, candidati e candidate anche legate alle forze dell'ordine, quindi c'è forte attenzione proprio su questa tematica. Aggiungo anche 2 giovanissimi candidati del 2006 e del 2003, Francesco Dorigo e Augusto Lucchi, che sono proprio in prima persona, si sono messi a provare questa esperienza con tantissima voglia e già dei desideri e già dei percorsi che desiderano attivare. Quindi puntiamo sulla centralità di Sgonico, sulle persone e sul supporto condiviso. Condiviso insomma con tutti gli abitanti, insomma un po' un cambio di passo auspicate, una rottura con il passato, insomma. Sì, no? Una rottura, ma un'evoluzione più che rottura, perché si accoglie, raccoglie tutta la bontà e bellezza fatta fino ad ora, ma si prova ad evolvere
con l'ascolto dei cittadini, quello sicuramente. A partire proprio anche dal tema sicurezza, ma non solo, no? Poi magari vedremo anche in che senso poi intende come sviluppo del paese. Abbiamo parlato prima insieme al nostro Gianluca Paladin nei collegamenti e in particolare dello sviluppo turistico, non so se è compreso anche questo tipo di assolutamente, anche perché il turismo che si deve un po' puntare su un territorio bello e naturale, verde come Zgonico, anche perché abbiamo il confine del Carso sloveno accanto, c'è il parco della Naro, quindi una serie di percorsi devono essere studiati in chiave slow, green, quindi condivisi sul territorio del Carso e favorendo, valorizzando un turismo diverso, sostenibile, agganciando anche ovviamente percorsi enogastronomici del Carso. Siamo anche città del vino. Nell'ambito del percorso città del vino c'è anche Zgonico e ci sono già dei percorsi legati proprio alla valorizzazione dei produttori e dei prodotti locali. E l'idea è spingere su questa linea proprio favorendo e valorizzando la ricchezza che c'è, quindi sostenibilità e quindi, che è legata al benessere e ai produttori locali che poi portano anche il ritorno economico per favorire poi assolutamente il ritorno economico per gli operatori del Carso di Zgonico e attiguo. Del settore, insomma. Allora, dobbiamo fermarci per un piccolo spot pubblicitario, ci rivediamo subito dopo, a fra pochissimo ancora con la candidata a sindaco di Zgonico, Chiara Puntar. A fra poco. Bentornati in diretta. Allora siamo in compagnia della candidata al sindaco di Zgonico, Chiara Puntar del centrodestra per Zgonico. Allora, stavamo parlando del programma, no? Del programma che presenta proprio per queste elezioni, per questa tornata elettorale. Come è stato composto questo programma? Come è stato sviluppato? Da cosa si è partiti? Grazie per la domanda. Sì, come dicevo anche prima, siamo partiti da posizionare le persone e il territorio al centro dell'azione politica e grazie anche all'ascolto del territorio siamo riusciti a scrivere un programma che sia proprio dedicato ai cittadini e cittadine. Sul sociale, ad esempio, io mi prefiggo di organizzare dei punti di ascolto per i cittadini, l'apertura anche di alcuni sportelli dedicati. Non dico altro per scaramanzia, ma stiamo facendo anche delle aperture in altri territori in maniera forte dedicata su alcuni temi specifici. Desidero organizzare anche i centri estivi diffusi, che avevo già portato anche a Duino Orisina. Una bella idea. I centri estivi diffusi sono praticamente delle modalità di sostegno al welfare delle famiglie, ma valorizzando le associazioni del territorio. Significa aprire delle possibilità che tutte le associazioni aderiscano con un progetto e le famiglie possano decidere dove rivolgersi, a quale centro estivo, sportivo, culturale, naturalistico, e il Comune eroga un contributo che può anche essere al 100% in funzione dell'economicità della proposta. Chiaro, quindi questo insomma delle azioni per il sociale sono un punto forte, no? del programma che ha preparato proprio per il Comune di Zgonico. Sì, perché abbiamo proprio visto che il supporto alle famiglie, anche non avendo un unico centro estivo a cui si può mandare il proprio figlio o figlia per un mese, ma garantendo l'opportunità di scelta sul territorio, valorizza le associazioni. Poi magari c'è ritorno anche per le associazioni che i ragazzi scoprono una nuova attività sportiva o culturale e si accontentano le famiglie con più opzioni. Questa è una cosa a cui io tengo moltissimo, abbiamo visto proprio di quanto sia importante anche per le famiglie. E quello che possiamo garantire anche è la forte attenzione al sociale legato anche al medico di base e il pediatra di libera scelta. C'è un problema spesso comune a tante realtà, insomma, anche Trieste, vediamo tutti i giorni. E tante realtà, anch'io sono tra queste che ha questo problema, credo però che il sindaco debba farsi garante, essere portavoce, insistere ad ogni tavolo possibile con chi ha la possibilità di questo cambiamento, perché al centro sono le persone. Oggi il medico per Zgonico ha una sede sia ad Auresina che a Sales, a Zgonico.
la sede di Sales è inagibile, quindi si sposta temporaneamente da Orisina. Ecco, se io fossi sindaco oggi, la prima cosa che farei è trovare il modo di sistemare la sede per averla di nuovo a Sales e non far spostare le persone anche anziane o con difficoltà da Orisina. Quindi essere garanti sempre dei cittadini e delle cittadine. Altro aspetto sul sociale proprio è la partecipazione delle cittadine alle scelte, quindi ciò che a me piace molto è creare dei momenti di confronto partecipato, aperto, dove si raccolgono le richieste e le esigenze. Certo, poi non tutte potranno essere esaudite perché è complicato, ci sono varie problematiche o tecnicismi, però l'ascolto e trovare le soluzioni migliori d'accordo con tutti e quando si governa, credo che sia la cosa più importante farlo in accordo e in collaborazione maggioranza e opposizione. La prova minoranza a me non piace, neanche opposizione, però tutti assieme, sicuramente con visioni diverse, si può portare ricchezza per le scelte reali, vere, condivise, che poi sono il vero supporto per il territorio. Allora, dunque, ci sono delle mail, vado a leggerle, poi torniamo proprio sul comune di Sgonico. Allora ci scrive Roberto: purtroppo si dimentica troppo facilmente che il Covid ha creato gravi danni strutturali che si assorbiranno appena tra qualche anno, come analisi anche economica, insomma, della situazione, no? Ma non soltanto economica, probabilmente. Ha ragione il nostro telespettatore, si dimentica troppo spesso questa cosa. La crisi del lavoro, dice Gino, nella globalizzazione, che il capitale massimizza gli utili a scapito dei lavoratori, in merito probabilmente a quello di cui parlavamo prima, della crisi della Tirso, che è oggi sul giornale. Invece Loredana è più così delusa anche dalla Premier, dice: buongiorno, non servono tavoli o tavolini, alla violenza si risponde con la violenza e rispedirli al mittente. Insomma, non mi pare in un paese civile la possibilità di rispondere occhio per occhio, però Loredana è più così arrabbiata, dice: si oppone a Bruxelles, qui ci vorrebbe la polizia degli USA, altro che parole, la polizia degli USA, scusate, altro che parole, buonismo, a casa nostra dobbiamo avere paura di uscire. Insomma, questa è la presa di posizione. Fra l'altro il tema sicurezza è sicuramente molto presente all'interno di tutte le campagne ultimamente, per i noti fatti di cronaca anche in questo periodo. Fra l'altro anche Sgonico, no? Era stato in qualche modo al centro di vari casi di cronaca, tra cui il più grave, lo ricordiamo, ne abbiamo parlato anche oggi proprio con il servizio sulle condanne ai responsabili della cosiddetta banda dei Rolex. Abbiamo visto prima il servizio del nostro Gianluca Paladin, che avevano in parte anche operato nel comune. Ricordiamo che l'imprenditore Fabio Galgaro risiedeva proprio nel comune, no, di Sgonico, a Rupi in Piccolo, e lì era venuta quell'aggressione che rischiava di essere ancora più grave, no? Quindi era rimasto ferito, l'abbiamo ricordato proprio oggi. Poi ci sono stati vari furti in Carso, nelle case, nelle ville, quindi è un problema molto sentito. È molto sentito, io credo che si debba collaborare e fare in modo di trovare tutta la forza anche la sinergia con i comuni attigui. Anche per quanto riguarda la polizia locale, ci sono poche, se non sbaglio, un'unità di personale, e secondo me l'idea è attivare delle collaborazioni, convenzioni con i comuni attigui per garantire poi la presenza e presidio in sinergia con il resto del territorio del Carso. Questo presuppone un coordinamento, un'attenzione proprio al territorio, il posizionamento nei punti nevralgici, parlo anche per il traffico o degli incroci con maggior incidenza rispetto agli incidenti. C'è stata una politica legata proprio alla sicurezza a 360 gradi, con le convenzioni, con l'attenzione, con questi tavoli di coordinamento e con la presa di assunzione di responsabilità in alcune situazioni. Va bene essere, diciamo, operare nel perimetro della legalità, però ci vuole la fermezza in alcuni momenti, proprio a garanzia della tutela di ciascuno di noi, perché i furti sul Carso ci sono, e questa banda per fortuna è stata quasi totalmente sgominata grazie all'azione delle forze dell'ordine, anche in tempi piuttosto brevi, nonostante
il danno che abbia fatto, ma ce ne sono altre, quindi la garanzia, la tutela, la videosorveglianza, la collaborazione sul territorio da parte di tutti deve essere uno strumento messo in atto da subito. Da subito, insomma, questo è nel programma. Certo. Ultimamente il fenomeno si è un pochino ridimensionato oppure è soltanto, insomma, è una casualità che non si parli ultimamente ancora di furti appunto in quella zona? Io credo che in quella zona si sia un po' ridimensionato, ma non ho gli ultimi numeri. Nelle zone attigue ci sono questi furti, sono costanti e continuano, quindi la sorveglianza e l'attenzione deve essere sempre alta e soprattutto del primo cittadino che deve farsi da garante e attivare ciascun tipo di modalità per impedire o per contenere, quindi con la presenza sul territorio, perché l'importante e la prevenzione, quindi il fatto di essere presenti sul territorio, non soltanto con il posizionamento magari delle forze dell'ordine per la viabilità o per dei controlli aggiuntivi, ma la presenza anche sulle strade meno frequentate del comune, quindi il fatto del passaggio crea prevenzione e può anche essere un deterrente a futuri potenziali furti, quindi l'attenzione deve essere comunque alta. In questo periodo avete notato comunque un aumento della presenza delle forze dell'ordine? C'è qualche difficoltà? Sì, c'è stata. Sì. Vediamo un po' su tutto il territorio della provincia di Trieste, la presenza, la costanza a tutte le ore, quindi c'è il presidio. Quello che mi piacerebbe di più è il presidio nei piccoli borghi, dove magari possono avvenire i furti, quindi la presenza, il passaggio, forse quello fa anche da deterrente. Deterrente maggiormente rispetto magari alle telecamere, come diceva prima, che forse servono però comunque di più a livello di indagine, certo, no? Poi per scoprire i responsabili, però a livello preventivo magari il passaggio di una pattuglia è più utile, forse questo sicuramente il punto, no? Per quanto riguarda un comune che ha una realtà molto, molto variegata, no? Pur essendo piccolo ci sono abitazioni anche abbastanza isolate, quindi anche da qui nasce il problema, no? Diceva prima diversi borghi, diverse anime per un paesino piccolo alla fine, no? Con meno di 2000 abitanti, quindi l'attenzione insomma deve essere abbastanza così capillare, ecco, come a livello di controllo. Per quanto riguarda gli altri problemi, citava prima la mancanza magari di determinati servizi, no? Che vorreste riavere in casa, cominciare dal medico di base. È l'unico oppure c'è anche qualcos'altro? C'è anche la previsione anche dell'asilo nido, grazie anche all'interesse della Regione Friuli-Venezia Giulia, e l'attenzione deve essere alta per questi servizi di base. C'è la convenzione in essere con il comune di Unorisina per la casa di riposo per i residenti di Sgonico, dove ci sono le tariffe agevolate dedicate ai residenti, e questo è da mantenere e da valorizzare e anche da supportare, perché è una casa di riposo molto vicina alle persone, con una serie di servizi, e bisogna mantenerli per tutto il territorio del Carso, soprattutto per Sgonico in questo caso. Quindi i servizi vanno valorizzati e mantenuti, e cercando sempre con il dialogo di capire se ci dovrebbero essere altri servizi dedicati su cui intervenire, quindi per farsi parte attiva. Chiaro, quindi asilo nido, anche questo insomma è molto atteso, no? E poi casa di riposo. Allora dobbiamo fermarci per una piccola pausa pubblicitaria, ci rivediamo subito dopo, ancora in compagnia della candidata a sindaco di Sgonico, Chiara Puntar. A fra poco. Bentornati in diretta con la candidata a sindaco di Sgonico. Lo sappiamo, l'8 e il 9 giugno andremo a votare per le europee, ma in 3 comuni dell'ex provincia di Trieste, che sono Sgonico, Morupino e San Doligo della Valle, ci voterà anche per il rinnovo del comune, quindi del sindaco, e Chiara Puntar è candidata con la coalizione di centrodestra per Sgonico. Allora, siete arrivati alle
candidature, lo dicevamo prima, unitarie, no? Compatto, il centrodestra in tutti e tre i casi, in tutti e tre i comuni. È stato complicato? Come è andata? È stato secondo me facilissimo, nel senso che è arrivato un momento in cui il centrodestra ha scelto di convergere su questi 3 candidati, e io ringrazio per la fiducia le segreterie, perché poi sono segreterie di partito che hanno fatto questa scelta, quindi Fratelli d'Italia, Forza Italia, Lega Salvini Premier e noi moderati, quindi le 4 forze di centrodestra hanno fatto convergenza. Quindi anche un onore, un onere e una sfida rappresentare il centrodestra unito. Centrodestra nel paese del Carso, quindi a Sgonico, per portare un'evoluzione rispetto all'attuale, un cambiamento nel senso di arricchimento, una visione diversa, e magari proprio una persona che ha un'altra visione di quel territorio può portare quelle migliorie per aiutarlo a essere ancora più valorizzato, perché l'obiettivo è valorizzare il territorio e persone. Quindi le ricchezze, le culture, le tradizioni, la valorizzazione di ciascuna singolo borgo, magari guardando dagli occhi diversi rispetto all'attuale, per dare un po' meno continuità. Cambiamo la continuità. C'è già una mail per la candidata sindaco di Sgonico, dice il signor Igor, dopo le ennesime dichiarazioni del signor Menia sul bilinguismo, come si pone sul tema la candidata? So che è un tema più legato al comune di Trieste, scrive, ma secondo lei il bilinguismo non dovrebbe essere un patrimonio culturale della provincia tutta? È d'accordo con questa affermazione? Sì, sono d'accordo con l'affermazione che il bilinguismo è un patrimonio di tutta la provincia. Le diverse comunità che compongono Trieste, più che Trieste centro, forse proprio Trieste, il Carso triestino, ha più comunità. Io credo che il sindaco deve essere sindaco di tutte le comunità, e solo lo scambio e la connessione tra comunità, la connessione tra chi si ritiene della comunità slovena crea ricchezza e si trovano le vere modalità di agire a favore di tutto il territorio. Quindi io sì, sono favorevole allo scambio culturale, anche del programma. Ho scritto proprio una frase, se posso leggere? Prego, sì. Sulla parte di cultura e sport, creare momenti di condivisione delle diverse culture che rappresentano Sgonico, armonizzare e accogliere associazioni, esperienze e talenti, perché esperienze e talenti ci sono ovunque, e la ricchezza è convogliarle e valorizzarle all'unanimità, perché siamo tutti... Quindi è d'accordo, insomma, con la domanda che forse voleva essere un po' polemica, però non ha trovato, ma non ha trovato sponda, insomma, campo fertile alla polemica stessa. Allora, ci scrive ancora Patrizia, dice: buongiorno, io la metto così, non posso uscire tranquilla se non con martelli, coltelli, spray al peperoncino. Beh, insomma, visto che gli stranieri si muovono così ormai in tutta la città, non comprendo perché a questo punto di saturazione, violenza e insicurezza non dovremmo reagire a un uso duro, no? Solo in America, se solo viene sfiorato un poliziotto, lo bloccano, tutela delle forze dell'ordine, chiede Patrizia. Insomma, un po' più pugno di ferro, sì, no? La tentazione può esserci quando si assiste a tanti episodi di seguito, ne stiamo vedendo tanti, no? In questo periodo. Assolutamente una situazione complicata, difficile, che io vivo poco, perché su Trieste io vivo poco, ma mi rendo conto che Alta ha anche una figlia tredicenne che comincia a fare le prime frequentazioni su Trieste, e io sono sinceramente preoccupata da mamma. E quindi... Credo ci voglia una modalità non tanto violenza con violenza, perché poi non porta da nessuna parte, ma cercare la modalità giusta per intervenire, proprio lavorando bene con tutte le forze dell'ordine a tutti i livelli. Non è facile, perché altrimenti l'avremmo già sistemata questa situazione, però ci vuole determinazione e costanza, e cercare di lavorare in questo senso, che prima o poi qualche frutto arriverà con certezza, non può che non arrivare. Allora, un'altra telefonata, la sentiamo. Buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno. Buongiorno a lei. Con chi parliamo? Buongiorno, sono Vladi, buongiorno. Vladi, buongiorno.
Sì, sono un po' giù di voce, colpa dell'allergia. Oh, ci dispiace Vladi, è un problema comune in questo periodo, no? L'allergia che imperversa. Dunque, se io fossi residente sul Carso in uno dei paesi interessati, voterei sicuramente per questa signora qua, perché le mie idee sono di centrodestra. Succede questo, sì. La signora naturalmente gira lì per i paesi e vedrà quante bandiere rosse ci sono ancora sopra le case. Io ci sono passato pochi giorni fa ed è uno sventolare di bandiere rosse non da poco. Spero per la signora che conosca lo sloveno, non lo so se lo conosce o no, spero di sì, ma se non parla lo sloveno è un po' difficile affermarsi là. In più c'è tutta la vecchia storia legata alla nostra sinistra nazionale e locale che prima del nuovo governo inneggiava all'arrivo, all'accoglienza e all'arrivo di extracomunitari, perché ci servono. Non so quanta sia la presenza nei comuni carsici interessati, penso sia esigua, ma già c'è stata una levata di scudi per portare un po' di queste persone all'ostello scout su. Quindi ecco. Allora adesso però sento, non dalla sua ospite e non dalla sinistra in generale, ma comunque c'è tutto un piano di lamentele e basta immigrati, mentre prima inneggiavano all'arrivo perché ci servivano. Allora cercare di far convivere le due idee della sinistra con queste idee di prima, con quelle di adesso, e poi segnalo garbatamente che mentre prima la Presidente Meloni si diceva pronta a contrattare naturalmente in democrazia l'arrivo di tante persone, sa benissimo cosa è successo a Salvini per aver fermato una barchetta al largo di Lampedusa. E quindi lei sa che con tutta la buona volontà, ripeto, civilmente, di fermare l'arrivo degli immigrati, c'è un gran numero di magistrati pronti ad azzannarla. Ci sono gli ostacoli, insomma, dice Vladi. No, ma lei sa che la magistratura è agguerrita ed è pronta ad azzannare questo governo e altri che dovessero bloccare o tentare di bloccare. Comunque l'Europa, su denuncia dell'Olanda, in Olanda ci sono quasi il 60% nelle varie città olandesi, ormai c'è una presenza del quasi 60% di stranieri, africani, per cui non so quale sarà l'idea della candidata a sindaco. Comunque migliori auguri, in bocca al lupo e grazie per l'ospitalità, buongiorno. Grazie Vladi, buona giornata. Insomma, Vladi, che sarebbe un sostenitore se votasse evidentemente a Sgonico, pone una serie di questioni legate in particolare poi anche all'accoglienza dei migranti, poi comincia però dalle bandiere rosse, no, che sventolavano ancora sul Carso, dice, e cosa ne pensa? Insomma, poi ha citato anche l'ostello scout, no? Come soluzione prospettata per svuotare, diciamo così, il silos, fra l'altro ricade in parte, mi diceva prima, nel comune anche di Sgonico, no? Perché la zona lì è un po' divisa tra 3 comuni, se non mi ricordo male. Diciamo che l'idea è che ogni città abbia un numero massimo dedicato ad ospitare gli immigrati e Trieste si sta adottando proprio in questo periodo il numero massimo, che siano tutti all'ex ostello o che siano in altre posizioni. Questo qui personalmente non lo so, però c'è un numero massimo. Se noi avessimo una struttura che potesse ospitare 1000 persone le avremmo. Quindi da quanto io ho colto pare che ci sia un numero decisamente più esiguo, 200 massimo su Trieste, da definire il luogo. Quindi se 200 ci sta, se fosse 1000 fosse un problema aggiuntivo. Quindi io credo che raggiunta la quota massima prevista per la città, poi Trieste e provincia può chiedere lo spostamento degli immigrati. Però c'è una cosa in un perimetro dedicato anche normativo e legale, che io non conosco benissimo questo perimetro proprio tecnico.
però so che si sta lavorando in questo senso, proprio a livello anche di regione, per avere un'informazione unica per ogni città. Poi, quindi, i vari punti che ci sottoponeva il nostro telespettatore. Poi, se conosco lo sloveno, lo conosco un po', lo capisco quasi tutto, ne parlo pochissimo o quasi niente, però non è mai stato un ostacolo. Infatti tra le persone a me più care ci sono anche degli amici della comunità slovena con cui dialoghiamo in italiano e comunque non è un ostacolo la lingua, perché l'ostacolo può solo essere il pensiero diverso, ma che secondo me fa ricchezza, quindi la lingua non è un ostacolo. Ognuno si esprime nella lingua che desidera e anche nell'ambito della pubblica amministrazione deve esprimersi nella lingua che desidera il cittadino, quindi chiarissimo, non è un ostacolo. Le bandiere rosse ne ho viste anch'io, anche ero domenica zona Sales, sì, un po' di pazienza, poi scompariranno, come sono arrivate scompariranno, quindi lasciamo che chi le desidera posizionare posizioni, se non infrangono la legge tutto va bene, e se invece fossero contrari alla legge penso che il prefetto le avrebbe già fatte togliere. Le avrebbe fatte togliere, ma non sono illegali, quindi pazienza, dice la candidata a sindaco di Sgonico. Allora c'è un'altra telefonata, pronto, buongiorno, chi è in linea con... Volevo dire la mia opinione sull'immigrazione. Prego signora. Allora, non sono di destra, non sono di sinistra, anzi potrei essere più di sinistra per quello che ho passato io. Però voglio dire, con questa immigrazione, invece che cercare casa di qua e di là e trovare lavoro per loro, che quando vedo questi ragazzini portare una pizza, nostri triestini, sotto la piova e la neve e il ghiaccio, dico, diamo lavoro a questi personaggi che vengono giù. Proviamo a cominciare a chiudere le frontiere e a mandarli indietro, darle un salvagente, buttarli in mare che se tornino a casa sua, perché questo è un business che ha cominciato proprio imprenditori a prendere gente di fuori per dar lavoro a basso costo. Quindi cominciamo a aprire gli occhi, tutta la gente, gli italiani dovrebbero aprire gli occhi di questi fatti. Guardate cosa succede in Italia. Guardate, a Monfalcone cosa succede? Quello fra l'altro è un caso, un tipo di immigrazione ancora diversa, no? da quella di cui si parla per esempio qui a Trieste, più di passaggio, no? Sulla rotta balcanica, quello è un altro tipo di immigrazione, a quello faceva riferimento probabilmente la signora, l'imprenditore, no? Che chiama una forza lavoro che magari può pagare di meno, e quindi è questo il problema su cui voleva puntare, immagino, insomma, al di là delle soluzioni prospettate che sicuramente non sono che magari nemmeno l'imprenditore si aspettava un ritorno così su Monfalcone, così capillare, perché oggi la situazione è un po' difficile. Credo sia difficile anche a livello di popolazione del Monfalconese. Del Monfalconese, no? Quindi il caso è diverso. No? Non si parla appunto di appunto persone di passaggio che arrivano magari sulla rotta balcanica da situazioni anche drammatiche in qualche caso, ma proprio di lavoratori che vengono proprio assunti da queste ditte che lavorano per il cantiere, quindi è un'altra situazione, è un altro tipo di problema, anche quello sicuramente a cui porre attenzione, no? Diceva giustamente la nostra ospite. Allora, Igor scrive ancora: lingua slovena in un territorio che mai è stato etnicamente italiano dovrebbe essere un dovere imparare la lingua del posto, indipendentemente se gli altri sanno parlare l'italiano o no. Andare a vivere a casa d'altri senza imparare la lingua non è molto etico, soprattutto se si fa politica, però diceva appunto che lo capisce, quindi non lo parla magari per... Poi la lingua in Italia, la lingua l'italiano, la comunità slovena si esprime in lingua slovena e non vedo difficoltà in questo, con qualche parola la parlo, quindi se magari il signor Igor mi vede, parliamo anche sloveno, ce la posso fare. Ce la può fare.
Allora, Davide scrive: vedo che la propaganda è riuscita a convincere i fedelissimi che Salvini è sotto processo non per aver violato doveri e leggi, ma per capriccio dei magistrati. Un po' come lo speronamento della Carola quando un finanziere zelante ha cercato di mettere la motovedetta tra molo e barca in manovra. C'è il video per i più disattenti, sottolinea Davide. Insomma, dice, prospettive, punti di vista anche poi a cui fanno da così megafono magari gli organi di stampa o lo faranno sempre, l'hanno fatto sempre da una parte e dall'altra, e lo faranno sempre, quello continuerà così, sicuro. Però insomma è bene sottolineare di che cosa stiamo parlando. Patrizia ancora: mi dispiace che non ha letto fino alla fine la mia ultima mail, non ho sentito nessuna soluzione per il problema. Diceva prima ancora per quanto riguarda le risse, la presenza insomma di immigrati, parliamo ancora di questo. Potrebbero iniziare con essere controllati e chiusi i minori non accompagnati nei vari centri dove dovrebbero studiare l'italiano, l'educazione e le nostre regole, poi potrebbero iniziare a uscire. Per gli adulti clandestini extracomunitari, dice ancora Patrizia, che delinquono, il carcere. Beh, chi delinque deve andare in carcere. Ma poi anche a Camposacro i minori non accompagnati stanno a Camposacro e hanno delle famiglie triestine, io ne conosco alcune, che sono da tutori per i ragazzi. I ragazzi devono seguire dei corsi di italiano e anche altri corsi. E alcuni sono obbligatori, alcuni sono facoltativi, per cui per quanto ne so, e lo so proprio da persone che mi hanno raccontato, ho visto anche i documenti, cercano di far fare dei percorsi proprio dedicati all'inserimento e all'inserimento della comunità, quindi tra la lingua italiana prima cosa e anche la capacità di trovare qualche lavoro aggiuntivo per quelli che poi rimarranno. Quindi le soluzioni ci sono anche sulla carta, poi certo ci sono le grandi quantità e coloro che delinquono non è il luogo, l'ex ostello degli scout, ma il luogo è comunque la casa circondariale. È chiaro, poi c'è anche il centro per il rimpatrio di Gradisca, no? Per chi appunto si è macchiato di qualche irregolarità, insomma, da questo punto di vista. Allora, un'altra telefonata. Buongiorno, chi è in linea con noi? Quasi Gianni, buongiorno dottoressa. Oh Gianni, buongiorno. Buongiorno alla signora. Mia la signora che domando solo di difendere il Carso, perché è un gioiello che appartiene alla città e alla minoranza, insomma, la maggioranza veramente, a quella gente che ha finito il Carso quando era duro, che era solo Pierre, e lei stai e lei ha lavorato e lei ha fatto tutto quel che ha fatto, e adesso c'è il Carso perché bisogna difenderlo, perché abbiamo questo gioiello della città, loro la città e noi abbiamo il Carso. In questo scambio bisogna stare sempre in armonia, come che c'è adesso, perché adesso rispetto a una volta c'è una roba meravigliosa. Lei la va su, tutti la saluta, noi ti guarda malamente come che guardava una volta. E poi domando un'altra volta, là c'è la Carsiana, c'è un orto botanico che se non sbaglio è stato fatto nel 64 e che ha tutte le essenze del nostro Carso, però non sento una reclame che si è fatti, perché là la gente che viene, che è amante della natura, andare a vedere, oltre che il nostro viasoletto che c'è su a San Luigi, anche questo, perché è importante, secondo me, sa, perché questo è il mio Carso, che non è quel di Slata, ma il mio modestamente, che mi lo calpesta per tutte, sono dappertutto per tutto. E che dico anche perché andavo nel Carso sempre, perché io non avevo la possibilità di navigare in altri posti, perché io ero senza fila, invece là con un panino e con la mortadella
veramente se metteva la frittaia che era mio, se andava su, se stava tutto il giorno. Beh, ha ragione Gianni. Mica voglio tanto bene al Carso e a lei che dico lo difendi anche delle strazze che butta e anche alla sua concorrente, diciamo così, gli chiedo le stesse robe. A me il Carso e fai amarlo ancora di più. Vi ringrazio. Grazie, e scusate Gianni, le mie monade. Ma non sono monade, Gianni ci ha ricordato che siamo tanto fortunati, sì, no? Anche ad avere qua vicino, senza bisogno di prendere mezzi anche a piedi tranquillamente, come diceva Gianni, per fare delle bellissime gite, per godere di una natura stupenda. Insomma, raccoglie questo suggerimento di Gianni a difendere sempre il Carso. Ancora di più che abbiamo previsto, insomma, la valorizzazione di questi luoghi, magari il posizionamento di nuova cartellonistica dedicata a questi importanti luoghi come la Carsiana, come prima il Parco della Nauro, tutti i sentieri che passano anche per Sgonico, che vanno fino al Carso Sloveno, cioè da tutelare e da preservare. L'altro punto legato invece è proprio alla protezione ambientale, che è un tema a cui io tengo in particolar modo. Mi piacerebbe che il Comune di Sgonico adottasse un piano, che è il PAESC, che sono queste regole che l'amministrazione deve darsi per ridurre le emissioni in atmosfera. Anche Trieste l'ha adottato, insomma altri comuni, è un'azione a livello europeo. La cosa importante è che il Comune definisce delle regole alle quali deve sottostare. Non so, ho visto anche nel programma, nel bilancio del Comune, c'è anche il rifacimento per quanto riguarda la parte energetica della palestra di Sgonico, la palestra comunale. Questo va in quella direzione. Tutte le nuove costruzioni devono essere costruite in modo tale da garantire il risparmio energetico e la bassa emissione in atmosfera di CO2. Quindi quelle azioni utili a questo. Il posizionamento di centraline elettriche nel Comune. Ci sono piccole azioni, piccoli passi. E io credo che se il Comune riesce ad adottare questo strumento, che anche è legato al contrasto ai cambiamenti climatici, i cambiamenti climatici portano una serie di difficoltà alla natura, quindi che sia innalzamento del mare sul mare, che sia incendi boschivi che fa troppo caldo, che sia abbattimento degli alberi causa dei venti forti. In questo piano si trovano queste analisi e si possono porre in essere quelle azioni di contrasto. Quindi uno degli obiettivi, se eletta, sarà anche far adottare questo piano. Allora, c'è un'altra telefonata, la sentiamo immediatamente. Pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Sì, buongiorno, sono Paolo da Muggia. Paolo da Muggia, buongiorno. Buongiorno, volevo puntualizzare una cosa su tutta questa accoglienza che voi fate di questi minori. È impossibile che ci siano tanti maschi e poche femmine? Soprattutto ci sono tanti documenti tracciati qui ai laghetti di Muggia, è inerente ai documenti che loro transitano, e si può dire che loro possono dare anche nomi sbagliati in prefettura. E di conseguenza dopo sarà tutto... questo è un problema. Ogni problema che sommerge a chi si passa? Alla destra o alla sinistra? Capito. Grazie Paolo del contributo, insomma anche questo è un fenomeno sentito e costante, negli anni c'erano sempre, adesso in maniera enorme. Ancora più accentuato, no? E il problema non è destra o sinistra, il problema è del momento, credo sia del momento. Bisogna trovare il modo di contrastare nel perimetro legale tutto questo e con attenzione ai confini, con attenzione, con presenza, prevenzione, ma non è una soluzione, mi rendo conto, ci sono soluzioni da prendere a livello molto più alto, se non a livello direttamente europeo. Allora, riguardo ai CPR, ci scrive ancora Igor, dice per favore non passi il messaggio che nei CPR ci siano solo criminali, comunque hanno già scontato la loro pena, ci sono anche tante persone colpevoli solo di aver perso il lavoro e il diritto a rimanere, vero? Infatti si parlava di irregolarità, no? Per la legge, costrette a una condizione oggettivamente più dura e repressiva di quella carceraria, è vero, perché ne abbiamo parlato più volte, insomma, anche intervistando poi
poi il sindaco di Gradisca di Sonzo e varie persone nel momento in cui magari succede qualche disordine, no? All'interno di questo centro. Poi Igor ha scritto, invece scrive ancora Patrizia, in casa da altri, ma siamo in Italia, questo signore è rimasto molto indietro, dice probabilmente lui mette la bandiera rossa sul territorio italiano, dice Patrizia. Vabbè, insomma c'è un po' questo scambio, no? Tra anche i nostri telespettatori che stanno seguendo la trasmissione. Allora, per concludere, siamo quasi addirittura d'arrivo con la puntata di oggi. Volevo chiedere ancora alla candidata Chiara Puntar appunto il messaggio che vuol far passare in vista proprio del voto, brevemente, in sintesi, in vista del voto dell'8 e del 9 giugno. Grazie. L'unico messaggio che io credo, posso dire, che mi piace lavorare nell'ambito della correttezza, della gentilezza e del rispetto reciproco, sempre in ogni tavolo, in ogni occasione, che sia nell'ambito politico, che sia nell'ambito lavorativo, nell'ambito sociale o personale. Quindi questa è la garanzia che posso fare, che chi mi conosce può assicurare. Votiamo per un cambiamento, anzi un'evoluzione, l'evoluzione del comune, da chi magari e dalla squadra che ho l'onore di coordinare, si vuole mettere in gioco per dare un futuro diverso e migliore a Sgonico. Sgonico è ricchezza e noi partiremo sicuramente dal mettere al centro le persone e i territori, ciascuna frazione. Benissimo, grazie a Chiara Puntar, torni presto a trovarci qui a Sveglia Trieste, grazie e buon lavoro. Grazie mille, buona giornata a tutte e a tutti, grazie. Grazie a tutti voi che ci avete seguito e buon proseguimento di giornata.